Ciao. Tasse ne siete pagati? Io sono io lavorando ma si può Sì, puoi fare quello che vuoi. Sono libertario. preghiamo. Preghiamo che funzioni. No, preghiera non facciamo. Perché Non so perché vi devo tu silenzio tombale. Sì. se io ho il silenzioso non mi vede proprio il silenzioso Anche se lo mette al silenzioso si sente. l'ho messo così per non disturbare, però se faccio il Abbiamo 20 minuti di mamma verso lei. C'è un incendio. Abbiamo incominciato alla grande, abbiamo iniziato alla grande. Parliamo ancora molto. Fortunati. Sì. Ci sono questi, se volete approfittarne. Così chiudiamo. Se si vogliono sedere rimangono in piedi, lì. Ok. Abbiate pazienza ancora un secondo, se riusciamo a fare questa riunione, concludo. Verso no, sai un'altra cosa, no? Etico per le persone, cioè soprattutto per persone che non sono posso scherzare, perché non discutire comunque si discute, ok? Fino a che le persone discutono, cioè non ci deve essere una scintilla. Deve essere sempre Qualcosa di cosa serve?
Posso portare via quel mobile così mi vedo che ci sono. No, posso portare via e poi dopo quello che beh, certo, no, ma un momento, per non interrompere se iniziati i lavori dell'ufficio. Dietro un lavagno. Apportiamo la Sì, ma faccio no, che poi sono visto che sono molto sensibili. Se ci sono solo. Se ci sono solo. Sicuramente poi se riusciamo a quindi comunque non si consuma molto. certo, vediamo se Signori, mi sa che iniziamo, quindi mi prendo un po' la vostra attenzione, 2 minuti, giusto per presentarmi velocemente, ma mi conoscete quasi tutti, diciamo, quasi tutte le persone che sono qua. Io sono Nicola Rossini, sono un po' l'animatore del gruppo del Movimento Libertario della Sardegna, che è un'associazione che è nata dal gruppo principale. Mi interrompo un secondo, prego. Ah, Giovanni, vai, continua. Guarda, sei in primissima fila perché è l'unico posto che è rimasto. Quindi stai qua vicino a me e fai da bravo perché sennò sei vicino qua. Violento come tutti i libertari. Violento come tutti i libertari, noi alziamo subito le mani. E quindi dicevo appunto, il Movimento Libertario della Sardegna è un'associazione che è nata l'anno scorso, diciamo per gemmazione del movimento libertario italiano, diciamo così, il Movimento Libertario Nazionale. E quindi ovviamente con l'intento di fare divulgazione sui temi della libertà individuale, di tutto ciò che riguarda un po' il recupero anche delle idee di libertà che sono state conculcate per tanti decenni, direi se non per secoli. La nostra associazione appunto fa queste iniziative appunto di divulgazione, quindi incontri come quello di oggi. L'anno scorso abbiamo fatto 2 incontri sempre nel periodo di maggio, uno sempre in questa sala
che riguardava il link tra ciò che accade in Argentina e ciò che potrebbe accadere in Italia, con la figura di Javier Milei e la figura appunto di Carlo Sanna. Avevamo fatto un altro incontro a Dolianova dove abbiamo un po' raccontato la storia del libertarismo invece dalle origini delle primissime idee di libertà individuale che nascevano nella società tantissimi secoli fa, dal diritto romano che va in sé ancora qualcosina di libertario, fino poi ai filosofi del tardo medioevo, fino ad arrivare ai giorni nostri. Tutto l'excursus e poi anche la storia del movimento libertario in Italia, fino sempre ad arrivare poi al link con l'indipendentismo, e quindi anche lì Carlo ci ha raccontato del suo progetto che va avanti, come vedete appunto già l'anno scorso ne abbiamo parlato, ne stiamo continuando a parlare. Carlo ha fatto un bel incontro a Fonni, io mi sono ritrovato lì per venire a sentire Carlo, invece ho fatto anche lì il presentatore e anche oggi mi tocca. Bene, allora, a parte questa breve parentesi per presentarvi anche che cosa stiamo facendo. Oggi, come vedete lì dal link, sarebbe potuto essere con noi, oltre Carlo, il professor Paolo Luca Bernardini, che è un docente universitario di storia moderna all'Università dell'Insubria e soprattutto è uno studioso dei temi che riguardano la storia dell'indipendentismo, del secessionismo e di tutto ciò che riguarda appunto quell'afflato che abbiamo di stare con chi vogliamo stare, con le persone che ci vogliono bene, a cui vogliamo bene, e quindi non vogliamo per forza di cosa essere inseriti in un contenitore univoco, quindi un po' la tendenza diversa rispetto al globalismo che impera un po' in questa stagione dell'essere umano, no? E quindi ecco, il professor Bernardini è espertissimo di questi temi e sarebbe potuto essere con noi, ha avuto un problema, non è riuscito più a partire all'ultimo momento e non siamo riusciti a trovare il modo di farlo arrivare di persona. Stiamo provando, come avete visto prima, a fare anche un collegamento e questa cosa non parte neanche così, vediamo di recuperarlo man mano. C'è comunque con noi una persona che ha una grandissima esperienza. Ecco, più che presentarti, Leo, io ho fatto alcune slide, me le sono preparate un po' al volo, stamattina eravamo al mare, ce la siamo presa con calma, ma siamo riusciti comunque a preparare qualcosa. Allora, qua non dico niente di quello che è scritto qua, questa è la slide che abbiamo utilizzato già l'anno scorso quando c'era Leonardo, questo se volete leggerlo lo leggete, ma io quello che dico di Leonardo è che Leonardo è la persona che ha fatto conoscere il libertarismo in Italia a tutti quelli che lo conoscono. A tutti quelli che se una persona oggi conosce che cos'è il libertarismo, lo deve a quel signore lì. perché Leonardo ha creato il movimento libertario, innanzitutto. Leonardo è un ex giornalista, è un editore, è uno scrittore, scrive romanzi a tema libertario, ha fatto programmi in radio, programmi in TV, ha fatto di tutto per cercare di diffondere queste idee. E quindi è assolutamente la persona da cui è nato tutto in Italia, perché lui è stato il primo a farlo. Quindi questo mi sento assolutamente di dirlo ed è giusto tributargli i meriti che ha Leonardo. E quindi se noi qua adesso vedo ovviamente anche delle facce nuove, ma vedo anche delle persone che sono da tempo in ambito libertario, ecco, hanno conosciuto prima Leonardo, prima tutto quello che ha fatto Leonardo e poi è arrivato tutto il resto. E quindi oggi appunto facciamo una presentazione in cui coinvolgo prima Leonardo, ecco, perché visto che con Paolo poi magari vediamo se riusciamo a recuperarlo, mentre parli tu io provo comunque a fare il collegamento. Leonardo, fatemi fare anche quest'altra piccola parentesi, oltre ad essere un libertario coi fiocchi ed essere una persona che ha una conoscenza del mondo libertario a 360 gradi, viene anche da un'esperienza indipendentista, che non è ovviamente quella sarda, perché Leonardo è bergamasco di Treviglio, ma ha vissuto tutta un'epopea dell'indipendentismo del nord Italia, quindi il lombardo-veneto, che ci può raccontare, e oggi è qui anche per questo, perché il discorso ovviamente si collega alla stragrande Le leghe, esatto. E quindi niente, do la parola a Leonardo che ci fa questo bel discorso che sicuramente ci chiarirà le idee ulteriormente. Allora, grazie. Io non sarei dovuto intervenire perché giustamente con me in aereo doveva esserci Bernardini ieri, poi non è successo un casino e non ce l'ha fatta. Ma non porterò via molto tempo, perché oggi volevo venire come spettatore proprio per rendere omaggio a Nicola per quello che sta facendo, a Carlo per quello che sta facendo e per la grande stima che comunque ho per lui, e omaggio ovviamente a voi che siete venuti ad ascoltare, a seguire questo evento. Però faccio una breve introduzione, visto che manca Bernardini, e l'introduzione io la intitolerei Indipendenza e Libertà. Perché? Perché appunto io mi sono occupato di indipendenza e libertà da sempre. Io dal punto di vista professionale, in questo mondo che è il libertarismo e le sue idee,
vado raccontando queste cose, ho iniziato come editore, come giornalista a suo tempo, da 35 anni. Ma l'indipendentismo mi è particolarmente caro perché è vero, io sono bergamasco. La bergamasca è stata quella che in epoca moderna, cioè se prendiamo diciamo la Repubblica Italiana a partire dal 45 in poi, è quella che è una realtà che ha sollevato il problema indipendenza dopo tanti anni che di questo non si parlava. L'indipendentismo non è nuovo in questo paese, sia chiaro, perché ovviamente con l'arrivo dell'Unità d'Italia nel 1861 si sono cominciati a cambiare i paradigmi di ciò che realmente è la storia. Cioè, in Italia chiamiamo briganti coloro che invece semplicemente volevano difendere il proprio territorio, e questa è una cosa semplicemente assurda, no? E comunque chiunque abbia tentato in qualche modo un afflato indipendentista è stato ucciso sul nascere. Ma nella mia terra, in terra diciamo varesotta, orobica e veneta soprattutto, nel 1985 a me capita di conoscere Umberto Bossi, è casuale la cosa, proprio casuale, io lo sento, ero con degli amici in giro, non mi interessava la politica, però sento questo personaggio che racconta quello che racconta e da quel momento lì mi appassiona un po' l'idea dell'indipendenza, perché indipendenza voleva dire fondamentalmente libertà. Ora c'è un dato, no, che molti magari non conoscono o magari molti non ricordano nemmeno, perché oggi si parla di indipendenza, sembra quasi di considerarlo un sacrilegio in questo paese dove l'Italia è una indivisibile, tutte queste cose. Ma in realtà se voi pensate al 1900, vale a dire all'inizio del XX secolo, gli stati che esistevano nel mondo erano, tra stati e imperi, tra i 50 e i 60. Alla fine del secolo XX gli stati erano diventati 200. Allora questo significa che la storia in realtà cerca in qualche modo di dare proprio indipendenza a coloro che l'indipendenza la vanno cercando, perché se da 60 stati, alcuni, pensate all'impero austro-ungarico, no? Tanto per dire il primo che mi passa per la testa, anche io rimpiango per certi aspetti, però pensate a quello, cioè, si è completamente diviso, cioè sono nate realtà completamente diverse, sono nate autonomie sul territorio, autonomie che esistevano anche prima dell'Unità d'Italia, cioè c'erano 7 realtà in competizione fra di loro, no? In quegli anni precedenti diciamo alle 3 guerre di indipendenza eccetera. Alla fine del XX secolo sono diventati 200 gli stati e tra l'altro l'articolo 1 della Carta delle Nazioni, cioè quella dell'ONU, no? Questa organizzazione sovranazionale che pensa a difendere i diritti e le libertà degli individui, dei cittadini, all'articolo 1 ha la difesa proprio del diritto all'autodeterminazione. Poi il problema è che molto spesso le parole rimangono lettera morta, oppure sono dei principi buttati lì, insomma. La mia esperienza da indipendentista mi ha portato ovviamente ad affrontare e approfondire il tema. Cioè, non è che perché io ho conosciuto Bossi posso dire che io sono un indipendentista cristallino, no. Il caso di aver conosciuto Bossi mi ha portato ad impegnarmi nell'unica esperienza politica che ho fatto e che purtroppo io non rinnego, ma ho perso un sacco di tempo, è stata quella con la Lega Lombarda prima, Lega Nord successivamente. Io tra l'altro sono stato caporedattore del quotidiano La Padania, nelle pagine culturali, quindi mi occupavo un giorno sì e l'altro anche di indipendenza, indipendentismo. Abbiamo avuto molti contatti col mondo sardo già ai tempi e qui vengo alla Sardegna. È chiaro che la Sardegna ha una storia incredibile, no? Una storia che tra l'altro più parlo con Carlo, con Nicola, con altri amici sardi, mi vengono a raccontare di una storia che tra l'altro sembra quasi mai stata scritta, perché si parla di un popolo antichissimo, si parla di una storia negata, si parla di tante cose che effettivamente rendono quest'isola un continente, quest'isola quantomeno una nazione, ok? E comunque ci sono stati movimenti indipendentisti, a partire dal Partito Sardo d'Azione, che poi penserà lui a criticare, non ci penso io, che dal 1920-21, una cosa del genere, ecco, cioè comunque ha sollevato, voglio dire, una bandiera, la bandiera dei 4 mori se volete, che in qualche modo rivendica l'autonomia, l'autodeterminazione, l'indipendenza, la libertà, no? Altri movimenti indipendentisti sono nati in altre realtà, ma pensate che a Bergamo c'era un movimento autonomista, non era proprio indipendentista, ben prima che nascesse Bossi, che poi lo ha diciamo, preso e sottomesso, unito alle varie leghe, eccetera, che era il movimento autonomista bergamasco, cioè una roba del nonno di Roberto Calderoli, tanto per dire. No? Quindi,
Però, tornando alla Sardegna, la Sardegna ha Tutti i secondo me- traditori, fra l'altro, questi Calderoni, Bossi, dei traditori. questo è purtroppo un dato comune, che il mondo indipendentista, che ha avuto le sue ragioni d'essere, tra l'altro con personaggi di altissimo livello, io ho avuto il piacere e la fortuna di, non dico collaborare, ma dover quasi collaborare tramite, anche per via indiretta, tramite gli amici Carlo Lottieri, Marco Bassani, piuttosto che Alessandro Vitale, che sono stati gli ultimi allievi di Gianfranco Miglio, di collaborare con Gianfranco Miglio, che insomma di questi temi ne sapeva abbastanza, oppure di collaborare con Gilberto Neto, un altro grande personaggio con cui io tra l'altro ho creato una rivista, poi il Miglio Verde, che si occupa di indipendenza e libertà. E allora, tornando alla Sardegna e andando in conclusione, è chiaro che la Sardegna secondo me è molto interessante. Io da libertario, lui ha raccontato un po' tutta la mia storia, io ci ho provato in tutti i modi, mi sono occupato fondamentalmente di due cose. Una volta fatta la brutta esperienza politica, diciamo a livello locale, ho perso la stima nel mondo politico e mi sono occupato di diffondere cultura, e questa era è stata diciamo la mia grande battaglia culturale che ho fatto da editore, ho fatto da giornalista, ex giornalista, faccio la scrittore ancora oggi, e abbiamo fatto col movimento libertario. E anche questo è un esempio di battaglia culturale che si porta avanti. E dall'altro ho fatto tanta disobbedienza civile, cioè mi sono proprio opposto a, sia dal punto di vista fiscale che dal punto di vista civile, mi sono opposto e ho combattuto contro tante leggi italiane che ovviamente consideravo ingiusto. Del resto non dimenticatevi mai che non per forza qualcosa che è legale debba essere considerato anche legittimo. Non è così, non funziona così. Pensate alla schiavitù in America, era legale, era tutto legale, voglio dire, non è che... Ma è legittimo rendere schiavo una persona? No, non è legittimo dal punto di vista della libertà. E la Sardegna è l'ultima, siccome ho una certa età, ormai ho 62 anni e comincio ad essere anche abbastanza stanco di continuare ad andare in giro, impegnarmi per la libertà, è giusto che ci siano dei giovani, tanti giovani che abbiano voglia di portare avanti questi discorsi. Però ho fatto un'ultima scommessa, e l'ultima scommessa si chiama Carlo Sanna. Perché? Perché io, anche qui c'è un aneddoto, no? che per forza ci deve collegare a sto fatto. L'aneddoto è che io conosco una persona un bel giorno nell'anno 2019 che è un libertario, un anarcocapitalista, uno da movimento libertario, che è argentino, che si chiama Javier Milei. Javier Milei diventa mio amico, cominciamo a collaborare, io scrivo delle prefazioni sui libri, lui collabora da questa parte, mi scrive dei saggi, insomma. Poi quel giorno entra in politica, insomma, lei, la storia la conoscete, è diventato presidente della Repubblica Argentina. A un certo punto conosco Carlo, cioè Carlo lo conosco da anni, però lo vedo impegnato nel voler divulgare indipendenza e libertà. Tra l'altro ogni tanto cita appunto Javier Milei e soprattutto mi piace perché ci sono dei meccanismi per cominciare ad arrivare alle persone. E tra questi meccanismi, lasciatevelo dire da uno che è fondamentalmente esperto di comunicazione, c'è proprio la comunicazione. Molti anche nel mondo indipendentista italiano, pensate alle cazzate che diceva Bossi, però diceva molto bene. Cioè quando vedeva che c'erano 300.000 bergamaschi in armi da qualche parte, che erano pronti a ribellarsi se la Iervolino rompeva le scatole. Non esistevano i 300.000 bergamaschi, però la raccontava bene, una bella narrazione. Quando faceva il gestaccio contro il politico della casta, magari qualcuno storceva il naso, ma gli permetteva di acquisire da parte della gente comune tanta visibilità e comunque di far passare dei messaggi. Ora, fortunatamente, perché io Bossi l'ho conosciuto molto bene, Carlo Sanna è di un livello superiore. Cioè, qui stiamo parlando di un altro livello, come Bossi andava all'asilo nido, Carlo Sanna ha fatto l'università, cioè è una differenza sostanziale da questo punto di vista. Però dal punto di vista del linguaggio è una persona che mi ha catalizzato, perché lo stesso Javier Milei, per arrivare dove è arrivato, ha fatto la battaglia contro lo status quo, cioè contro la casta che esiste in questo paese. Sapete che esiste, è molto ben radicata e molto probabilmente vi proporrà prossimamente Vannacci, facetevelo passare per nuovo, però questo è un altro discorso. Allora Carlo mi sorprende innanzitutto perché è una persona molto preparata. E poi perché per la prima volta vedo in questo paese, io ci ho provato tante volte all'interno della Lega Nord, io, Carlo Lottieri, Bassani, Vitale, e altri, Guglielmo Piombini e tante altre persone che fanno parte della storia del libertarismo, abbiamo provato in tanti modi di far capire che se indipendentismo deve essere in questo paese, deve essere indipendentismo libertario.
ecco, per la prima volta è comparso qualcuno che questa cosa l'ha capita. E secondo me non è, diciamo, marginale questo fatto, è un fatto molto importante, perché ora c'è tutto un lavoro da fare, questo io ve l'ho raccontata brevemente in questa presentazione, e qui diciamo è l'infiocchettamento del pacchettino. Ora dipenderà tutto da voi, se veramente credete in questa persona, credete al Movimento Libertario Sardo, che il Movimento Libertario Sardo non si candiderà mai in Sardegna, lui lo sa, per fare un partito e impegnarsi per il federalismo dei popoli sardi, ma appoggerà sempre Carlo, se vorrà farlo, con un suo partito che nascerà, con un posto, non so che cosa fare, non lo so se quella è la strada che, diciamo, potrebbe essere esperita in vista della prossima elezione a governatore. Se dovesse essere così, però, io su di lui ci scommetto perché è una persona genuina, una persona seria, è una persona onesta intellettualmente, è uno che lo fa perché veramente ci crede, perché, come dice io sa, ma non lo so, ho preso un morire italiano. No, pa' morire italiano. Ecco, no, pa' morire italiano, e cioè ci credo veramente, cioè lui ha questa indole, questa freschezza, questa naturalità nel raccontare questo suo modo di essere, che secondo me è specchiato, che merita assolutamente di essere ascoltato, quantomeno, e poi ognuno di voi e tanti altri, perché ognuno di voi poi deve essere, diciamo, una specie di trasmettitore di queste idee, valga la pena mettere insieme qualcosa e provare a cambiare il paradigma delle persone. Cioè, cominciare a provare a pensare che indipendenza e libertà potrebbero essere veramente la via d'uscita definitiva per rendere la Sardegna e per dare alla Sardegna quel posto nel mondo che assolutamente merita. Grazie. Preferisco stare in piedi anche io che me ne muovo meglio. Oh, allora, sono contento di vedere un sacco di gente che non conosco, che non ho mai visto, o che non ricordo, perdonate perché sto invecchiando, sei un beccendo in mani, come si dice, quindi la memoria sparisce. Oggi la serata doveva essere organizzata in maniera diversa, con un ospite importante con cui non so se avete avuto l'opportunità. Ho registrato l'altro giorno un'oretta di chiacchierata con Paolo, che sta diventando un amico, e sono fortunato perché l'ho aggiunto appunto al gotta di intellettuali che hanno sposato la mia causa. Io sono anche imbarazzato perché cioè, ho iniziato per gioco, mia madre lo sa bene, poi c'è mia madre qua, l'unica persona che conosco fra mia madre e un altro paio. E mia madre è stata una delle prime persone a sentirmi faneggiare di libertà. Lei, dipendente pubblico, è stata la prima persona che io ho massacrato. E infatti per diversi anni ci siamo odiati. Perché io, cioè, come ha detto Leo, sembrava una scemenza, ma veramente negli ultimi 10-12 anni ho speso la mia vita a cercare di capire quale sistema, quale ordinamento, quale organizzazione sarebbe spendibile in Sardegna per raggiungere l'indipendenza. L'indipendenza secondo me chiaramente deve portare ai sardi, alla Sardegna, prosperità, benessere. Mi sembra anche una banalità da dire, ok? Però io vi assicuro, non ci credete, ma vengo da una militanza indipendentista votata al comunismo, votata a Cuba, votata alla violenza, al centralismo, al costruttivismo, che sembra una parola difficile, ma il costruttivismo è semplicissimo da capire. Ci sono delle persone che vogliono costruire esseri umani perfetti, ok? E ci sono altre persone che invece, come me, Leonardo, io ho scoperto tardi, come il movimento libertario, che invece crede che nell'ordine spontaneo, che non ci sia niente da costruire, ok? Che funzioni l'ordine spontaneo fra esseri umani, l'accordo, la collaborazione, siano elementi sostanziali che non solo permettono di vivere bene, ma permettono di vivere bene perché? Perché si rispetta il prossimo, si rispetta la diversità e attraverso questi elementi che sembrano banali e di buon senso si raggiunge la prosperità. Prosperità, cioè ricchi non è brutto, essere brutti non vuol dire che dobbiamo essere tutti ricchi, perché io rispetto assolutamente anche le persone che non hanno interesse alla ricchezza, che poi la ricchezza, quando io parlo di ricchezza, non parlo solo di ricchezza di materiale, ma anche ricchezza intellettuale, perché la libertà, la scambio di conoscenza, la capacità di persone di interrelazionarsi fra loro liberamente, crea una ricchezza, che poi si trasforma in ricchezza materiale. Ad alcune persone può non interessare, a me per esempio non interessa diventare ricco, mi interessa avere la vostra libertà, ma perché? Ma perché è funzionale al mio egoismo, cioè se voi non siete liberi di trasmettermi qualcosa in senso materiale, costruendo qualcosa come artigiani, come esseri umani, spendendo la vostra vita, oppure intellettualmente parlando,
semplicemente anche divulgando dei concetti che questa società non accetta più, perché questa società sta richiudendo sempre di più, votata al politically correct che non ha nessun senso. Io preferisco avere relazioni con persone che hanno concetti scioccanti, come è successo con me, la prima volta che io ero comunista. Com'è che io sono diventato libertario, per esempio? Perché ho trovato una persona, io mi sono definito anticapitalista, perché ero in questo giro di cubani anticapitalisti, e questo mi ha detto molto, ma cosa vuol dire anticapitalista per te? Cos'è il capitalismo? Dammi una definizione di capitalismo, perché se dico che sono anti-juventino, ok? Uno mi chiede, dammi definizione di Juventus, e io la 11 giocatori, squadra di Torino, ladri, Juve, merda, cioè come si dice, scusate, magari ci sono juventini a fare i posti, però il senso è quello. Invece quando mi hanno chiesto il capitalismo, cosa fosse anticapitalismo, sì, ma cosa vuol dire per te il capitalismo? Sono rimasto, cioè insomma, io da comunista parlavo di classe, parlavo di capitalismo e non sapevo, per esempio, che fra i comunisti non esiste una definizione di classe, non si sa cosa sia questa classe, e soprattutto non sapevo veramente cosa fosse capitale e capitalismo, ok? Come man mano ho iniziato ad acquisire questo, a parte che sono rimasto come un cretino, mi sono sentito veramente un cretino, perché sono sempre stato un lettore, una persona che comunque era interessata alla vita, e quindi messo di fronte a una persona che fra l'altro non è neanche particolarmente sveglia, cioè io ero convinto di essere già pulito con strumenti, questo lo pettino, gli sport, e questo mi ha fatto la domanda più stupida, e io il giorno mi sono sentito un idiota, cioè è stato uno dei giorni in cui mi sono sentito più stupido nella mia vita. Allora da lì ho iniziato a cercare capitalismo, libertà, libertarismo, e ho trovato la Leonardo Facco editore, ok, e da lì sono impazzito, ho iniziato a leggere, a capire, a acquisire strumenti, e mi è partito l'embolo, come si dice normalmente, nel senso che ho finalmente trovato quello che nella società sarda era il sistema spendibile, perché nel frattempo io militavo sempre nel partito dei comunisti e più acquisivo strumenti di libertà, più cercavo il confronto con questi, perché io leggevo Gramsci, leggevo Marx, leggevo tutto quello che c'era da leggere, però di fatto era sempre insoddisfacente, perché nella realtà sarda non trovavo mai questo pericolo della libertà. Cioè c'era sempre gente mortificata che non poteva agire, che moriva di tasse. E allora mi chiedevo, ma il problema del libero mercato, della libera relazione fra esseri umani, come può essere nella nostra società se non esiste la libertà? Non esiste la libertà di mercato. I sardi non possono, vedete, per tanti anni noi abbiamo sentito questa fandonia del problema del libero mercato, eppure sino a poco tempo fa abbiamo visto per esempio Trump che non ha fatto altro che sputtanare il mondo per un mondo di dazi, un mondo di tasse, un mondo di protezionismo. Quindi l'uno o l'altro, cioè o il problema è la libertà o il problema è il protezionismo, ma se la libertà non esiste, santo Dio, non può essere il problema è il protezionismo, il problema sono le tasse, i problemi sono i dazi. Quindi, affrontando queste situazioni, quindi in maniera deduttiva, cioè osservando la realtà, ho fatto quello che fanno i liberali, le persone di buon senso, io preferisco chiamarle persone di buon senso, guardano un problema, vedono il problema e cercano di dedurre una soluzione. Non c'è la libertà, è una stupidaggine veramente, ma funziona esattamente così, non c'è la libertà non può essere un problema, anzi, magari la libertà è la soluzione, era la cosa più semplice, e in più mi sono aperto una partita IVA. E da lì il cerchio praticamente si è chiuso, perché ho capito che veramente il problema era della libertà. Se io volevo comprare un ricambio, sono appassionato di motociclette d'epoca, se io volevo comprare un ricambio in America, mi dovevo pagare i dazi. E allora lì, i dazi che cos'era? Dovevo mettere la mano in tasca, i dazi a chi li stavo pagando? All'Italia. I dazi non vanno in America. Quando l'Italia dazia, io sto pagando tasse allo Stato italiano. E lì sono proprio impazzito. Nel senso, ho trovato poi chiaramente approfondendo, per esempio, io mi porto sempre dei libri appresso perché mi danno sicurezza, mi danno tranquillità. Approfondendo sui libri ho scoperto che c'erano delle persone che all'inizio del secolo avevano affrontato questo von Mises, se voi non lo conoscete, lo faccio vedere anche a voi. Studiate, leggete von Mises perché è il più grande pensatore liberale, da cui poi sono nati i libertari come Murray Rothbard, comunque. Il pensiero libertario si fonda fondamentalmente sull'economia austriaca, che è la soluzione, la lettura di una società attraverso la libertà. Quindi, partita IVA, lavoro manuale, mercato, libri, e mi sono reso conto veramente che quello che avevano affrontato queste persone 100 anni fa, perché cosa è successo? È molto semplice da capire. Cosa è successo 100 anni fa, durante il nazismo, il comunismo? Praticamente il mondo dei burocrati e di chi voleva vivere delle elite in generale è rimasto affascinato dall'idea che questo costruttivismo di cui vi parlavo prima, cioè che l'idea di costruire una società, piegandola anche, costringendola, almeno inizialmente,
fosse foriero di prosperità, ok? Quindi, che è il comunismo, il nazismo, questa roba qua, se voi andate a vedere le letture del periodo, erano entusiasti in America, in Inghilterra, ma guardate che bello questo nazismo, ma che bello questo comunismo, 10 persone che pensano e organizzano tutta la società, insomma, un sogno, non so, cioè 10 che organizzano per tutti e tutti noi, non funziona così, non funziona così tecnicamente, non funziona così moralmente. Perché vedete, una delle cose più belle che io ho letto in von Mises, perché io mi leggevo Marx, mi leggevo non si capisce un cazzo. La cosa più bella, se voi prendete un libro di Marx o prendete un libro di von Mises, è prima di tutto la penna, da qualsiasi tradizione. Sono principi cogenti, sono letture semplici, sono cose che tutti quanti capite. Per esempio, la lotta di classe socialista non si capisce chi sia questo padrone, questo speculatore, come se tutti gli imprenditori padroni. Io conosco tantissimi imprenditori, magari fra di voi ce ne sono tanti, siete brave persone, volete pagare gli stipendi, rispettare i vostri collaboratori come persone normali attraverso la libera collaborazione. Mentre per i comunisti, per i socialisti, imprenditore era ladro, cioè usurpatore. Mentre per esempio la lotta di classe esiste per i liberali. Qual è la lotta di classe per i liberali? È semplicissimo e lo capite benissimo. Nella società fra chi produce, ok, chi paga le tasse e chi vive delle tasse pagate dagli altri. Quindi ci sono due classi effettivamente nella società, ma sono quelle dei liberali, ok? I produttori e i parassiti. Che solo il parassita è un termine che io uso, lo so, dà fastidio, sciocca, è brutale, però è così. A Roma sono i parassiti. Sono qua, sono lì, sono qui, sono qua intorno, sono a Cagliari. Cagliari è la città per eccellenza del parassitismo. Regioni, province, comuni, questi carabinieri ci sono qua stiamo vicino alla stazione dei carabinieri. E tutto quello che è pubblico è ontologica, geneticamente parassitario. Oltre la volontà di essere offensivo, perché a volte mi diverto anche a rompere le scatole, essere offensivo, però effettivamente il rapporto è questo: o produci o non produci, cioè o vivi del tuo o vivi di quello degli altri. E allora da lì ho iniziato con questi strumenti, prima a rompere le scatole a mia madre, poi ai miei amici, ma a un certo punto anche mia moglie, che oggi non c'è perché è fuori, e mi ha detto: Carlo, basta, ci hai rotto le palle, mettiti di fronte a una telecamera e inizia a riprendere, a parlare, hai visto, sei un frustrato. Parla con la gente se sei convinto, cioè mia moglie mi dice: mi hai convinto, basta. Mia madre così, però adesso ha capito già di più, ma non me ne frega niente. Per cui è iniziato per gioco e poi da lì, come dice Leo, io mi diverto, mi gioco, più che altro un profilo autistico. Quando mi fisso con una cosa devo amore italiano, io mi sveglio la mattina veramente così, chiudo gli occhi, devo amore italiano, apro gli occhi, minchia, sono italiano ancora. Io sono così da 10 anni, ok? Vivo malissimo. Quindi ho bisogno, questa per me è anche una valvola di sfogo, è una chiave per salvare la mia vita, la mia relazione matrimoniale, i rapporti familiari, quindi grazie, mi state salvando voi. E la cosa sta diventando più grande di me, perché io ho visto 6 anni fa quello che sta succedendo adesso. Cioè, nel senso, ho detto: santo Dio, ma se ce l'ho fatta io a cambiare, se queste idee sono così impattanti, se la gente non capisce, e l'ho capito io, lo possono capire anche gli altri. Se la gente capisce veramente che la libertà è la chiave per la prosperità, minchia, diventiamo indipendenti. Amore, diventiamo indipendenti, con mia moglie, cioè, ci arriviamo, cioè, certo non dipende da me, certo non è semplice, non lo posso fare da solo, è difficilissimo, è un processo, non sappiamo quando... Ma è concretamente, allora sì, perché nel frattempo se io parlo con le persone e propongo la visione cubana di fame, morte, miseria, gente sempre in... ma se propongo il Liechtenstein, se propongo Andorra, se propongo visioni di pace, prosperità, rispetto, collaborazione, allora sì, allora ci divertiamo. Allora lo sappiamo tutti che non abbiamo bisogno dello Stato italiano, perché lo sappiamo tutti in Sardegna che non ne abbiamo bisogno, che possiamo stare benissimo. L'unico modo è solo trovare la chiave. La chiave. Togliersi di dosso i parassiti. Togliersi di dosso i parassiti, bravissima. E qui passo all'altra parte. Gianfranco Mille, perché mi sono legato a Leonardo e a tutti quanti? Perché prima di tutto bisogna ricordare che in Sardegna c'è una visione terribile di tutto quello che è la Lega e il leghismo. Lo so benissimo anche io, lo sappiamo tutti quanti. La Lega non era solo Bossi, o comunque Bossi, ci sono state mistificazioni. La Lega era un progetto che ha riguardato tanti elementi, tante contingenze, però di fatto quello che è mancato alla Lega è mancato proprio il libertarismo, perché Gianfranco Miglio parlava di libertà, parlava di parassiti, ma Bossi era un socialistaccio,
almeno, anche se usava la libertà come strumento, diceva Roma ladrona, sì vabbè, ma lui voleva fare Bergamo ladrona, ok? L'ha fatto, cioè l'ha fatto giusto, non lo sbaglio, ok? Per cui il mio primo ragionamento è stato, ok, Roma ladrona, Milano ladrona, ma Cagliari non deve, indipendente non deve essere ladrona. Cioè, a me non piace essere comandato da un italiano, ma figurati se voglio farmi comandare da un sardo, ok? Al libertario, geneticamente, non vuole comandare e non vuole essere comandato. Quindi da qui è iniziata la prospettiva. Perché, come diceva Gianfranco Miglio, il grado di civiltà politica di una società è la capacità di difendersi dai parassiti. I parassiti stanno sugli animali come stanno nella società. Più un animale è soverchiato dai parassiti e più una società è soverchiata da persone che non producono, l'animale muore e così muore la società. È normale. Perché la nostra società sarda è morta? Perché è pieno di parassiti. Ma non sono mica solo i dipendenti pubblici, poveracci, che stampano, mettono team. Che Cozzalone, ce l'avete presente? È un genio che Cozzalone. Cioè che Cozzalone mi ha fatto morire dalle risate. Il parassita lo interpreta lui. Ma le forme di parassitismo sono diffuse nella società. Pensate agli imprenditori, agli artisti che vivono solo di soldi pubblici. Sono insopportabili. È insopportabile che un imprenditore, un giovane artigiano, perché io ho voluto fare l'artigiano, ho fatto il restauratore di motociclette d'epoca nella mia vita, per colpa di suo padre, che mi ha fatto appassionare. Ho mollato, ho fatto magistratura, ho fatto un sacco di roba nella mia vita, ho lavorato in una multinazionale di revisione contabile, però io per gli ultimi 15 anni ho fatto il restauratore di motociclette. E allora, santo Dio, ma perché io potevo fare l'orologiaio, l'orafo praticamente, perché restauravo moto bellissima, ma com'è che non ce la facevo? Perché ero sempre lì a pagare INI, a pagare quello, a pagare quell'altro. Avevo sempre delle zecche, come i cani, come le pecore, perché come diceva Gianfranco Miglio, i parassiti sono sugli animali come sono nella nostra società. Zecche, ma mica tutti i comunisti, come dico, zecche di qualsiasi estrazione, perché come diceva Leonardo, Vannacci è una zecca come gli altri, ok? Quando si parla in termini di liberalismo, chiaramente, quando si parla di parassitismo, c'è solo un modo. Questo per esempio sono tutti gli interventi dello Stato, che lo Stato fa nell'economia, una serie di memini, per farvi capire, sul salario minimo. Tutti gli interventi dello Stato fondamentalmente portano all'interruzione del nostro libero scambio di energie, di conoscenze. Cioè, adesso voi immaginate, come io ho fatto con suo padre, ve lo racconto perché c'è Giorgio qua. Suo padre non poteva permettersi, Giorgio Bertagnano, famosissimo restauratore di motociclette, non poteva permettersi di pagarmi. Perché io nel dopo università, buonasera, mi faceva piacere andare a giocare con le motociclette, volevo imparare un lavoro, lui non si poteva permettermi, non si poteva permettere di pagarmi, e allo stesso tempo a me sarebbe andato bene lavorare a gratis o fare qualsiasi cosa gratis, perché stavo imparando, perché stavo scambiando conoscenza. Una cosa è un'aberrazione, oggi vi dico, ti stava sfruttando, ma chi lo decide? Dov'è lo sfruttamento? Chi lo decide? Se a me una prestazione va bene, se io mi trovo bene con lui, se io mi trovo bene con lei, ci mettiamo d'accordo, e a me sta bene imparare, quindi acquisire, come dicevo prima, assumere strumenti di ricchezza, oltre alla ricchezza materiale, perché il passaggio di conoscenza fra noi due sta creando una ricchezza che magari oggi non si concretizza da un punto di vista materiale, ma in un futuro chissà, e funziona esattamente così. Quindi, esiste un modello sociale per combattere i parassiti? Sì, esiste, si chiama federalismo, ok? Tutti parlano di federalismo, nel senso la Sardegna in federazione, no, il federalismo prima di tutto interno, un patto fra sardi, e si inizia a rispettarsi fra sardi parlando, secondo me, di popoli sardi, perché questo me lo rinfacciano tutti. Tu vuoi dividere i sardi? Certo che li voglio dividere perché le persone divise sono in grado di collaborare molto meglio da persone che sono costrette ad essere uniti. Quando le persone sanno, per esempio, una coppia che sa che può ricorrere al divorzio, se vuole divorziare, divorzia. E infatti io sono per il secessionismo all'interno della Sardegna. A me non interessa che Carlo Fortini devono sentirsi per forza parte di questo progetto. Io voglio con i Carlo Fortini che cosa? Il libero scambio. Prima di tutto, la libertà di scambiare conoscenza, di collaborare con i Carlo Fortini, ma non mi interessa sardizzarli, non mi interessa violentarli, non mi interessa costruire il Carlo Fortino perfetto, come immaginano certi indipendentisti, per cui se gli algheresi si sentono più catalani, ma come facciamo noi a russificarli o a costringerli a diventare sardi se questi non vogliono? La nazionalità e il nazionalismo sono concetti che si evolvono nel tempo, sono cose diverse. Qua abbiamo Leonardo, tanti hanno preso per il culo, tanti sardi, tanti indipendentisti sardi. L'ambiente dell'indipendentismo dei comunisti sardi è veramente becero,
Perché i socialisti, i comunisti, non capiscono l'economia. Se non capisci l'economia, non capisci la morale e sei una persona brutta, brutta. Cioè, il nazionalismo padano è sempre stato preso in giro, per esempio, ma non è perché non esiste il nazionalismo padano. Ma quando inizia ad esistere una cosa? Quando è iniziato ad esistere, per esempio, il nazionalismo sardo? E il nazionalismo sardo è sempre uguale. Per esempio, io oggi sto proponendo una forma di nazionalismo che è completamente diversa. Un nazionalismo di libero mercato. Non c'è più l'unionismo. Probabilmente sono il primo in Europa che propone una cosa del genere. Perché io non l'ho mai sentito, ne ho parlato con Piombini, ho parlato con altri, ma nessuno ha mai proposto questo nazionalismo. Dopo Adam secondo il Liechtenstein. Dopo il Liechtenstein, però nel Liechtenstein sì, lui ha proposto una roba del genere. Però il Liechtenstein 15 comuni sì, che possono 38.000, 30.000 persone, 15.000 persone. E io mi immagino infatti una Sardegna dove insistono, in base alle regioni storiche, alle comunità storiche, 10, 15, 20 paradisi fiscali, 20 stati, 20 cantoni, chiamateli come volete. Esistono gli Stati Uniti d'America, e perché non possono esistere gli Stati Uniti della Sardegna? Fra l'altro prendete questi riferimenti che sono anche, come posso dire, storici, che fanno parte anche della narrazione. 100 goncas po 100 berritas. E 100 goncas po 100 berritas non li unisci in un unico popolo. C'è bisogno di tanti popoli, perché di 100 popoli, ok? Che poi possono collaborare. Perché è vero che magari in Sardegna ma non sempre abbiamo tutto, però collaboriamo da sempre, cioè non è che ci siamo sempre scannati, non è che ci ammazziamo, magari non ci piacciamo tantissimo, però si collabora, ma è normale, è normale. Attraverso questa visione federale, attraverso questa visione, vedete, esattamente questo giocato con un programma, qua ci sono una decina di paradisi fiscali, perché rispetto alla Sardegna questi sono paradisi fiscali, che poi paradisi fiscali bisogna anche smitizzare sta roba qui. Paradiso fiscale non è un luogo, non è un paradiso, è un inferno più sopportabile, semplicemente quello, perché paradiso lo chiamano altri, ma non esistono i paradisi interi. Paradisi forse ci saranno domani, quando smetteremo la nostra esperienza terrena, e forse sapremo se esiste un paradiso, se esiste un inferno. Di fatto sulla terra oggi sappiamo che l'inferno esiste, l'inferno fiscale che stiamo vivendo. Che quando io ho iniziato con questo gioco, tasse ne state pagando, signori, la gente mi ferma per strada, ma la gente non ne può più. Stamattina al semaforo a quarto portavo il cane e uno mi ha gridato: tasse ne stai pagando! Ma è dappertutto così, la gente, perché stiamo impazzendo, perché non ce la facciamo più. Quindi io non ho fatto niente di speciale, non ho fatto niente di che, ho semplicemente toccato il nervo scoperto, sto riuscendo a dare una visione di indipendentismo completamente diversa, sto riuscendo a proiettare le persone in una dimensione completamente diversa, perché tantissima gente, non avete idea quanta gente mi scrive da tutte le parti del mondo: sei l'indipendenza, Dio non sei mai stato indipendentista, mai, mi scrivono la prima cosa, guardate, ho una serie di messaggi che sembrano copia e incolla, fatti da diverse persone, sono tutti uguali. Dio non ci ha mai pensato indipendenza, non sei mai stato indipendentista, ma dai, capi, tutti così. Tutti, e io sono contentissimo perché sta succedendo, capite bene che cosa sta succedendo, cosa sta ingenerando, che è un qualcosa più grande di me, è un qualcosa che travalica quello che faccio io, perché una volta, ed è così che si arriva all'indipendenza, possono far fuori Carlos Sanna, ma una volta che un'idea del genere è così, non c'è neanche più bisogno di far fuori Carlos Sanna, perché ormai è dominio di tutti, è patrimonio di tutti, ed è così che si fanno i cambiamenti, storicamente. Perché parlavo anche con il professor Paolo Bernardini, ingenerando la volontà nelle masse, quindi proponendo una visione, ma poi è la massa che si muove volontariamente a disobbedire, perché molti mi dicono: non si può fare l'indipendenza, non te la fanno fare, l'Italia è una indivisibile, sono tutti unici e indivisibili, sino a quando non arriva uno che sciuscia il gioco. È sempre successo così. È sempre successo così nella storia. Io lo voglio fare con le buone, perché sono totalmente pacifico, sono totalmente disarmato, sono totalmente pronto a compromettermi a livello intellettuale, cioè compromettermi nel senso deciso a disobbedire, a fare delle azioni clamorose per ingenerare nella mia gente questa volontà di protezione. Okay? Questa volontà di tutela, ma non di Carlos Sanna, tutela di una visione, perché Deo non ha pamor italiano, se non l'avete capito non ci credete, ma Deo non ha pamor italiano. Quindi non è un problema di Carlos Sanna più, perché tutta questa dimensione sta diventando molto più grande di me, perché la gente si sta divertendo, mi chiede libri, mi chiede cose, arrivano poi, fra l'altro arriva un Leonardo Facco dal nulla, cioè Leonardo, signori miei, è il Pippo Baudo dei Libertà, li ha scoperti tutti lui.
È bellissima Leo, cioè Leo è uno scopritore d'Italia, cioè Leo è andato in America, in Sud America, in Argentina, lui è mezzo sei venezuelano, o comunque parla spagnolo, si muove per tutto il mondo a cercare libertà. È venuto a casa mia a voler conoscere me dopo che aveva conosciuto Javier Milei, che era un politico che io seguivo, quindi io ho detto cacchio, ma viene Leonardo Fabio, io compravo i libri della sua casa, cioè per me sta diventando tutto più grande di me, ma io lo sapevo, perché ho guardato mia moglie 6 anni fa e ho detto, allora succede questo e questo, ok? E non è successo questo e questo. Ora chiaramente arriva un punto in cui non dipende più tanto da me, certo, devo continuare a pestare, vedete, lo Stato è mafia, le tasse sono un furto, questa è stata una cosa, cioè è un concetto banale, Murray Rothbard, tutti i libertari lo conoscono, però nessuno lo divulga. Come alla fine sono riuscito nel mio piccolo a divulgarlo io, almeno qua in Sardegna, Leo chiaramente da un altro livello, però il mio diventa un messaggio politico. Ma voi vi rendete conto che mi hanno minacciato di sbattermi in gara a politici che mi hanno ti segnaliamo alla procura, i riformatori sardi, come si chiama, Michele Cossa, quando gli ho mandato questa roba qua e mi ha detto tu sei qua, e gli ho detto tu sei un coglione ignorante, perché questo è un concetto economico, politico, politologico, e quindi tu non denunciami in procura, stai denunciando Murray Rothbard, stai denunciando von Mises, von Hayek, premi Nobel, concetti che sono pacifici e spunti dall'università, perché il liberalismo non viene insegnato all'università. Se voi fate economia, von Mises, von Hayek non ve li insegnano, e von Hayek è un premio Nobel che ha stabilito l'impossibilità matematica del socialismo. Ma vi rendete conto che noi non sappiamo questa roba qua? Noi non sappiamo che c'è stato un premio Nobel negli anni 70 che ha stabilito matematica, carta e penna, che il socialismo non è possibile, che matematicamente porta alla fame, alla morte e alla distruzione sociale. Perché oggi l'Europa è questo? Perché oggi l'Italia è questo? E perché un domani diventerà la Cina esattamente questo? Perché matematica si chiama impossibilità del calcolo economico in pendenza di socialismo. Se voi siete convinti di prendere carta e penna e di dimostrare la possibilità del calcolo economico in pendenza di socialismo, signori miei, diventate ricchi, datevi da fare, perché la gente vi compra i libri, vi ascolta, fate convegni. Io vi dico santo, non ce la farete. Quindi, quando vi fate affascinare da visioni tipo quella di Vannacci, tipo quella sinofila, di questo grande boom della Cina, che è uguale al boom nazista, uguale, la parabola è identica matematicamente, ok? Pensate che tutta questa roba qui è impossibile ed è destinata a creare morte, distruzione e guerra, perché il socialismo, un'altra cosa che hanno imparato, che hanno insegnato, hanno dimostrato matematicamente, che il processo socialista di privazione della libertà, di redistribuzione di ricchezza e di distruzione della società porta inequivocabilmente alla guerra. La guerra, i liberali hanno scritto libri per parlare di che cosa? Di pace. Io quando ho iniziato a vedere, i comunisti non parlano mai di pace, non esiste la pace, per i socialisti non parlano di pace, parlano Kant, tutto sbagliato. Qua c'è una visione molto semplice che parte da un principio, dove non passano le merci, passano gli eserciti, ok? Ma poi perché noi sardi non dovremmo volere il libero mercato? Noi che siamo sprazzinati per tutto il mondo, abbiamo stringente necessità di avere contatti con i nostri parenti, con i nostri amici, con i nostri collaboratori dell'altra parte sul mondo, in Canada, in Australia, in Africa, in Sud America. E cosa facciamo noi senza libero mercato? Come? In continente, in Italia. In Italia ce l'abbiamo in teoria il libero mercato, ok? Anche se per esempio la benzina è daziata. Abbiamo tasse sulla benzina, per noi è un problema che ci siano tasse sulla benzina. Vedete quello che succede adesso in Sardegna, che ci piazzano le tasse sulla benzina, giocano sulle tasse e poi ci dicono c'è un problema dei trasporti. Ma le tasse? E vediamo quanto costa. Io sono nato ad Andorra, in un paradiso fiscale, ma è possibile che sui Pirenei ci sia la benzina a 1,10 e non hanno raffinerie, cioè portata con il camion, non ci sono le pipeline che arrivano alla Veia. E qua che abbiamo raffineria, Ballevere c'è la benzina a 2 euro, poi ti detto su domani dinai a gustare gente. Ma non esiste. Non mi interessa, guerre, cose, non si tassa, perché le tasse sono un furto e lo Stato è mafia. E allora la spesa pubblica che cos'è? Bisogna anche fare questi ragionamenti, perché io ho preso la frase di Murray Rothbard, lo Stato è mafia, le tasse sono un furto, e allora la spesa pubblica è riciclaggio.
È ovvio, io ho fatto il penalista, ho fatto 2 anni in procura della Repubblica Antimafia, quindi cioè, ve lo dico da finto penalista, perché ho dato lo scritto da avvocato, ma non sono mai andato a dare l'orale, sono un maco. Cioè, l'ho passato, ma non sono andato a dare l'orale, cioè, giusto per dimostrare per mia madre l'ho fatto. Domani qua, ti. Quindi le tasse sono, la spesa pubblica è riciclaggio ed è un crimine contro l'umanità. La spesa pubblica è crimine contro l'umanità. Vedete quello che fa l'America con la spesa pubblica, come corrompe. La distruzione, la morte, l'impoverimento dell'Africa attraverso la spesa pubblica, i denari, i sussidi che creano un parassitismo incredibile. Se volete leggere qualcosa sull'Africa, ci sono tanti economisti. Io dico c'è 2 donne, così dicono, capito? Dicono che se non sei comunista le donne le dicono questa la libertà. Ai libertari non interessano le questioni di sesso, non interessano le questioni di genere, sono fatti privati. Cioè non c'è niente con la politica, il sesso, fuori dalla politica, fuori dalla politica. Quindi se volete leggere qualcosa sull'Africa, per esempio, c'è Dambisa Moyo, La carità che uccide, oppure c'è una bravissima economista, Magath Wade, che dice queste cose qua. Che in Africa, come ovunque nel mondo, la presenza dei sussidi, la presenza della spesa pubblica, la presenza dell'intervento e di questa che sembra solidarietà, che non è solidarietà, perché la solidarietà la fa ognuno di noi ponendosi la mano in bucciacca e aiutando una persona. Quella che fa lo Stato non è solidarietà, è redistribuzione del mal tolto a noi col fine della stratificazione dell'obbligazione politica. Chiaramente il politico ruba, lo sapete benissimo, rubare 10.000 euro a lui e dare 1.000 euro a 9 persone, a altre 10 persone, vuol dire perdere un voto e guadagnarne 10. Ok? Quindi è semplice, una volta che io ho acquisito questi strumenti, ho avuto questa visione, questo è un convegno che ho fatto 3 anni fa, molto bello, di fatto questa visione di Sardegna sta prendendo piede, ha preso piede fra molti intellettuali, sono contentissimo, cioè nel senso sono anche lusingato perché non mi aspettavo, nel senso io mi sono veramente scimprato perché ho un profilo autistico, ho ADHD, cioè, però di fatto l'ho finita il mese scorso a Bergamo a un convegno su Murray Rothbard, mi hanno chiamato come relatore ed io non sono nessuno io, mi hanno chiamato così a parlare per questa visione che ho di Sardegna, questa opportunità. Ce la farò a candidarmi? Non lo so, ci sto provando, la comunità Bitcoin si è avvicinata, si sono avvicinate, che poi la comunità Bitcoin non sono associate, ma in Sardegna c'è tanta gente che sta molto bene e che avrebbe voglia di fare cose bellissime qua, come imprenditori sardi che sono pieni di soldi e pieni di entusiasmo, mortificati dallo Stato italiano e dalla regione Sardegna. Io ho amici che potrebbero tirare su ospedali così, ok? Sono venuti l'anno scorso da diversi paradisi fiscali d'Europa a conoscermi tante persone molto abbienti che avrebbero gioia, piacere, felicità di costruire qua qualcosa di bello. Uno mi ha detto che vorrebbe fare una fabbrica di biciclette a Genoni, cioè che gli piaceva l'idea, ha detto se tu fai una roba del genere, io sono un appassionato di biciclette, a Genoni assumo 10 persone, cioè risolvo la vita a 10 famiglie e mi faccio la fabbrica di biciclette, il mio sogno da quando sono bambino. Ma immaginate che bello, questo vuol dire che in giro per il mondo c'è tanta gente che non è vero che siamo destinati a morire come dice lo Stato italiano, non è vero, gli diamo un calcione nel culo, ci leviamo dalle balle e a casa nostra vedete come si sta bene, perché non è possibile che vengano a fare il Luna Rossa, vengono tutti miliardari e non sanno su che sia su, mezzi, domo nostra, devo subire. Io ho un fratello che sta nelle Marche, io mio fratello voglio che ritorni qua a stare bene. Non è possibile, ho parenti in giro per il mondo, ma non è possibile che noi dobbiamo scappare da casa nostra e dobbiamo accettare di essere sostituiti. Perché mi dicono che io non sono razzista, sono nato i miei idoli Michael Jordan, Magic Johnson, Jimi Hendrix, John Coltrane, Balle Fari, no, John Coltrane almeno. Comunque, sono tutti idoli veri, non ho problemi, mi piacciono tutti, quello che mi fa girare le balle, e se mi dicono che mi devono sostituire, a me non mi va bene. E allora un paio di anni fa, come un macu, ho scelto un paese sulla cartina, sbam, avevo un po' di soldi e ho deciso di portare tutta la mia vita in centro Sardegna, in un paesino che sto morendo, un paesino di 700 persone. Quindi sto cercando di fare della mia vita in maniera totalizzante un esempio di quello che può essere da un punto di vista di impegno intellettuale, di impegno, perché ho mollato tutto, adesso mi sono preso un paio d'anni, ho
ho deciso di fermarmi dopo che è venuto a mancare mio padre, un po' è una promessa che ho fatto anche a lui, morente, perché è stato devastato dallo Stato italiano ed è una camorra italiana. Quindi per una serie di cose sto cercando di fare la mia vita una prestazione totalizzante rivolta all'indipendenza. All'indipendenza però con l'obiettivo libertario. Non l'indipendenza per diventare Cuba, non l'indipendenza per vedere gente buttata in terra che muore di fame, l'indipendenza per vedere i sardi protagonisti nel mondo che si siedono al tavolo della vita portando qualcosa di proprio, non chiedendo elemosina, ma è una questione di buonsenso, solo di buonsenso, perché se lo Stato ti massacra, se io voglio dare 1.500, sono un imprenditore e voglio dare 1.500 euro al mio dipendente, al mio collaboratore, lo Stato me ne ruba altri 1.500 minimo, poi mi costa consulenti del lavoro, stronzate, balle, ma capite che non possiamo mantenere questa roba, che non è normale? Nella storia dell'uomo la tassazione minima è sempre stata tollerata, 1/10, la compartecipazione, moralmente, dalla Cina al Giappone, ovunque nella storia dell'uomo, anche i cristiani, la 10ª si poteva accettare. Ogni volta che arrivava l'esattore e chiedeva poco più della 10ª, era spellato, appeso a testa in giù e salato, ok? Perché non possiamo dare più della 10ª? Io non darei proprio niente, ma dico, ma una 10ª parte è tollerabile, la darebbe chiunque, sarebbe un paradiso fiscale. E in questi anni infatti ho girato fra Andorra, sono andato a Malta e ho detto, e allora ho proposto, ok, a me lo Stato non piace, sono un anarco-capitalista come Leonardo, sono sicuro che da qui al prossimo futuro lo Stato verrà a mancare, ma immediatamente che cosa si può fare? Cioè, dove si può puntare? E allora santo Dio, vabbè, un domani le tasse non ci saranno per niente, ma nel frattempo possiamo almeno sposare dei sistemi che sono quelli votati ai paradisi fiscali. C'è un bellissimo sistema come quello di Andorra, la sanità è pubblica, sulle strade, sulle scuole, da 0 a 25.000 euro, 0 tasse, da 25 a 50 il 4%, da 50 all'infinito il 10%. Ok? E allora che cosa dobbiamo stare a fare tanti giri di parole? Se lo fanno loro lo prendiamo pari pari e noi facciamo da 0 a 50 0, lo miglioriamo da 50 a 100 il 5 e da 100 all'infinito da 0 niente, ugualmente il 10% il 9, quello che entriamo in concorrenza con Andorra. E allora nel 2017 Andorra è stato lo stato al mondo dove non c'erano disoccupati, dove la gente è in fila così che bussa alla porta. Mi fate venire a vivere ad Andorra? E allora ve la ripopolo io la Sardegna. Come? Anche Malta. Malta ugualmente, ma ovunque nei paesi fiscali. Malta ti prende il 10, a fine anno ti controlla e ti rende il 5 se sei a posto. Perfetto. Quindi torna al 5. Perfetto, e entreremo in concorrenza con queste realtà. Ve la ripopolo io la Sardegna, senza toccare un vostro euro. Voi rimarrete con i vostri soldi in tasca, ne avrete molti di più. Avrete la possibilità di avere molti più servizi, perché con un paradiso fiscale in Sardegna il dottor Palmas, che ha 10 cliniche fra la Moldavia e la Romania, le 10 cliniche le porta qui. E voi se vi dovete fare i denti, invece di andare da un sardo in Moldavia, rimanete qua. È una clinica, la facciamo vicino a Barbagia, una a Genova, una in Mandrolizai, una nel Guicer, una dall'altra parte. Ed è così che si ripopola. E vengono i moldavi e i romani, e i rumeni a spendere qua. Non noi a fare gli emigrati, a farci fare i denti lì da un sardo. Da un sardo, in Moldavia e in Romania. Ma non ha senso. Ok? Quindi, questa è l'unica via. Io sono intransigente. Credete che non mi abbiano già chiesto partiti politici di entrare, fare... Non mi importa nulla. Dio non fa amore italiano. Loro non lo capiscono, ma molti di voi sì. Per cui il mio obiettivo è solo questo. Ce la farò? Non ce la farò? Non dipende strettamente da me. Io sto provando a ingenerare queste idee, queste volontà, suggerisco i libri, perché non dovete credere a me. Rompetemi i coglioni, non c'è problema. Chiedete, fate, partecipate. Studiate un minimo, invece di cazzeggiare sempre, prendetevi uno di questi libri, cercate i libri dei libertari, lasciatevi mordere dalla curiosità di vedere la vita e la società in una maniera diversa, dove voi siete liberi, responsabili di curare il bello vostro, col vostro egoismo, di fare del bene alla vostra famiglia e in generale un cerchio di persone che godono e a loro volta trasmettono prosperità, libertà, relazioni, conoscenza, fermento, differenza in una società. Una federazione dove ci sono tante tassazioni diverse,
tanti contegni diversi. Io dico sempre, mi piacerebbe uscire la mattina, prendere la moto che c'ho qua sotto e vedere in Sardegna 10 stati diversi, sentire 10 lingue diverse. Cosa me ne frega di avere un sardo? Ma chi se ne frega di avere un sardo so? Ma perché non possono, a Desula non possono farsi il loro sardo, in Barbagia, i Carlofortini hanno una loro lingua, i galluresi la loro? Ma che cosa devo imporre io una lingua? Non ha senso! Sono standard, sono uffici, sono regole, sono tasse, sono burocrati. Libertà! Libertà! Quindi, l'indipendenza va bene, votata la libertà va benissimo, anche perché altrimenti a me, per fare il cubano, ma non me ne frega niente. Se devo portare un'indipendenza in Sardegna che sia uguale, cioè organizzando qualcosa di uguale all'Italia, ma al profumo di pecorino, ma non mi importa nulla. Rindomo, Zeziu, continuo a evadere quello che posso, a provare a salvarmi, a fare sotterfugio come fate tutti quanti voi, a fare la merdona, a vivere come una merdona, perché sto vivendo come una merdona. Io non voglio più vivere come una merdona, perché non ho mai rubato niente a nessuno, non ho mai fatto male a nessuno, non voglio fare male a nessuno, voglio che non mi rompano i coglioni. E basta. E questa roba qui la voglio portare in politica, ok? E sono sicuro, come voi oggi siete qui, che se io con queste idee mi trovo di fronte a questa manica di figli di puttana che vogliono vivere della mia vita e della vostra vita, qua succede la fine del mondo. Perché non sono meglio degli altri. E una volta che tutti quanti voi avete questi strumenti, qua succede la fine. Qua è la fine. Qua è la fine. Qua si rivolta tutto, non ce la fa più nessuno. Senza armi, senza violenza. Stacchiamo i registratori di cassa e li portiamo in Viale Trento. E basta, come hanno fatto a Pratobello. Braccia conserte, fuori, fuori, fuori da casa nostra. L'hanno fatto altri, lo facciamo anche noi. Asa, ben nabili. E basta. Se siete d'accordo di iniziare con una sessione di domande a Carlo, poi anche Leonardo vuole fare qualcosa, ma no, Leonardo vuole fare qualche domanda, ce l'ha, lo so già, ma sentiamo magari prima le vostre. Faccio prima un brevissimo excursus perché voglio presentarvi anche alcune persone che abbiamo invitato, che ci fa piacere comunque che siano qui, e quindi vi presento Michael Ardu, che è della società del anche Angelica che è un'altra telefondatrice. Vuoi parlare il suo Michael, vieni. Non litigate perché No. Ma mi metto Vieni qui. qua. Allora, buonasera a tutti, piacere Michael, sono uno dei fondatori del movimento apartitico indipendentista Surra. Surra è l'acronimo di Sardegna Unita, Rinascida, Resistente e Autodeterminata. Noi diciamo che quello che abbiamo deciso di intraprendere assieme agli altri ragazzi che hanno fondato Surra è quello di far aprire un attimino nuovamente gli occhi ai sardi, soprattutto ai ragazzi giovani, a coloro che magari sono un po' allontanati da quello che è la terra pur vivendoci, e per i tanti sardi che sono all'estero, che vivono in continente, che sono dovuti partire, come stavamo dicendo prima, per via della mancanza di lavoro e per via di una mancanza, diciamo, di futuro, di vedere un futuro lontano dalla Sardegna. Noi abbiamo iniziato con il lavoro che sicuramente molti di voi avranno già visto sui social. Noi abbiamo scelto questa tecnica perché nel 2026, con la tecnologia che c'è, è uno dei modi più veloci per arrivare alle persone. Non siamo esclusivamente sui social, ci stiamo muovendo tanto sul territorio, siamo ovunque, ci chiamano ovunque, dal nord, dall'entroterra al sud della Sardegna, per tantissime problematiche che stiamo vivendo. Dalla fasulla transizione energetica, dalle nostre coste che vogliono nuovamente violentare, abbiamo già fatto violentare in passato, adesso diciamo che possiamo anche smettere di toccarle. Per tutto ciò, diciamo, che riguarda noi sardi, e niente. Abbiamo tanti progetti, abbiamo già iniziato il Barato Sardegna. Barato Sardegna è un progetto dove le persone si possono scambiare beni, servizi
senza l'uso della moneta. Diciamo che quello è un modo per far parlare due differenti persone, ok, che vivono in Sardegna, per, diciamo, per ritrovare quello che succedeva tanti anni fa, quello del parlare, non quello di parlare esclusivamente da un social, da un telefono. È quello di dare una mano al prossimo, una persona che magari sta passando un periodo difficile, quello se non può, come possiamo dire, non può permettersi di fare un lavoro a casa, non può permettersi di comprare un divano, un modo di scambiarsi, diciamo, un servizio è un bene. Poi uno dei nostri progetti è quello delle sementi antiche. Diciamo che abbiamo tantissimi terreni e invece di svenderli, diciamo, al forestiero per occuparci il terreno, ma non per fare del bene a noi, ma per fare del bene alle loro tasche sfruttando la nostra terra. La nostra disperazione. Perché questa non ci stanno prendendo adesso per disperazione, per fame, come è successo tantissimi anni fa con l'industria. Perché con l'industria cosa è successo in Sardegna? È successo questo, sono venuti Sulcis Inglesiente, ecco, Porto Torres, erano zone povere. E cosa hanno detto? Hanno promesso un posto di lavoro, un futuro per i figli, per poter andare a scuola e studiare, per poi avvelenarsi. Cosa è successo? Quanto è durato? Visto che lei del suo quanti anni è durato? Questo diciamo 30 anni. Sono di pubblici. E lo sa un'altra cosa, 30 anni, giusto? Lo sa quanto dura una pala? 30 anni di vita. Perché ogni 30 anni c'è sempre un cambio. Paleolico. C'è sempre un cambio. Muore, però l'abbiamo notato. In Sardegna quando muore un progetto del genere, a noi ci rimangono i danni. Malati, terreno che ormai avvelenato, non ci puoi più fare niente. Quindi diciamo che noi sardi dobbiamo rincominciare a capire che siamo noi che dobbiamo portare, trainare l'economia in Sardegna. Siamo noi che non dobbiamo rimanere col pensiero che dobbiamo rimanere esclusivamente camerieri col rispetto del cameriere, oppure lavapiatti col rispetto sempre del lavapiatti, ma siamo noi che dobbiamo fare economia a casa nostra. Però l'economia in casa nostra si può fare anche in diverso modo. Noi siamo molto individualisti ed è una cosa sbagliatissima. 10 imprenditori, invece di farsi la guerra per chi guadagna di più, unendosi, cosa succederebbe? 10 imprenditori che hanno comunque tanti soldi, cosa succederebbe? 10 imprenditori sardi a sera acquisterebbero ciò che viene acquistato da gente di fuori. Quindi noi, secondo me, dobbiamo ricominciare ad essere più uniti, come ha detto anche prima Carlo, giustamente, in Sardegna, io sono di Scalaplan, da noi parliamo un determinato sardo, a Cagliari ne parlano un altro, in Gallura ne parlano un altro, ma siamo sempre sardi. Dobbiamo ritrovare quell'unione che secondo me è mancata negli ultimi 10-20 anni, o forse qualcosa di più. E quindi uno di quegli obiettivi è proprio fare unione, cioè fare davvero, dar man forte l'uno con l'altro. Grazie Mario. Ok. Presento velocissimo anche un'altra persona che è Fabrizio Bonello. So che ti ho detto che non ci facciamo parlare in movimento, ma lo facciamo. Allora, Fabrizio è un economista, è una persona che vive in Sardegna da tanti anni perché è sposato in Sardegna ed è un allievo di Sergio Ricossa, che è stato l'economista italiano che ha introdotto i temi anche della scuola austriaca in Italia, che erano temi un po' sconosciuti, quindi ha un legame con ciò che abbiamo detto noi oggi molto forte. Noi stiamo organizzando un evento, un convegno che faremo quasi sicuramente nel mese di settembre, lo organizzeremo appunto con Fabrizio, ci sarà anche Leonardo, ovviamente Carlo, e vediamo di invitare anche altre persone, quindi questo ve lo preannunciamo, diciamo, in anteprima. Fabrizio scrive anche nel blog di Nicola Porro, che è sostanzialmente, ormai possiamo dire, come se fosse il quotidiano più letto d'Italia, perché come numeri è superiore a tutti i quotidiani, dal Corriere della Sera a Repubblica, a tutti gli altri quotidiani che ormai sono in crollo, mentre Chi vive spesso di
e che vivono di soldi pubblici, mentre quel blog ha molti più lettori e analizza comunque le cose, a parte tutte le critiche che si possono fare sia a Porro che a un determinato ambiente, però analizza molto i temi della libertà, e Fabrizio è una delle persone che scrive le cose giuste, quindi leggetelo. Fabrizio, ricordami allora, i nomi sono uno, pillole ricossiane, giusto? Sì, c'è una rubrica che si chiama Pillole ricossiane che da qualche anno sulla figura di Sergio Ricossa, e poi adesso diciamo c'è spero che diventi una nuova rubrica che è la versione di Milei, perché appunto Milei è uno, e qui abbiamo Leonardo che ce lo ha fatto conoscere. Milei, forse non tutti sanno che, mi alzo forse, forse non tutti sanno che Milei è un economista, un professore di economia, e quando parla di inflazione, lui è un econometrista, quindi è un grande esperto di economia e di numeri, e poi a un certo punto è entrato in politica. E Milei è, diciamo, il tentativo di applicare le teorie liberiste, libertarie. Io sono qui perché diciamo, il progetto di Carlo è interessante dal punto di vista del libertarismo, e mi fa molto piacere che lui stia facendo, diciamo, un atto di divulgazione di grandi autori che sono in Italia praticamente sconosciuti. Von Mises, von Hayek, Karl Menger, tutte cose che nelle università e nelle facoltà di economia non vengono insegnati perché si teme anche di insegnarli. Qui abbiamo Leonardo Facco che, diciamo, è un esperto di economia, che lui ha frequentato le facoltà di economia. Io mi sono laureato a Torino, ho avuto la fortuna di laurearmi con Sergio Ricossa e di essere il suo allievo, e posso confermare quello che diceva Carlo, cioè l'impossibilità del calcolo economico. L'impossibilità, sì, ma poi, diciamo, il fatto che c'è veramente un ostracismo. In Italia fino alla metà degli anni '80 non si pubblicava Karl Popper, la società aperta, eccetera, quindi grandi filosofi e così via. C'è una grande mistificazione, naturalmente in Italia poi si pubblica tutto di Gramsci e tutto si pubblica von Mises, von Hayek, Ricossa, Antonio Martino, i grandi, diciamo, liberali, economisti che hanno... Quindi l'opera di divulgazione, la questione politica naturalmente è interessante, i popoli sardi, eccetera. Io sono ormai sardo, mancai di intradurre, rimorso stato uno, mancai di intradurre, però anche questo è liberismo, perché lo scambio, ci sono, come giustamente diceva Carlo, molte persone che da fuori lavorerebbero, vivrebbero volentieri in Sardegna, se svilupparla la Sardegna nel modo giusto. Però questa opera di divulgazione secondo me è molto importante. Prima dicevi dove non passano le merci, passano le armi. È un grande motto di Frédéric Bastiat, francese, anche lui grande economista, altro grande sconosciuto. E però hai ragione che quando abbiamo occasione di parlarne, di presentare queste figure anche a molti giovani, capiscono dei meccanismi che sono stati coperti. E qui Leonardo potrà testimoniare, Javier Milei ha fatto un grande lavoro di divulgazione, ha fatto opere teatrali, ha macinato per anni una grande divulgazione e ha incontrato molti giovani, se voi guardate quello che sta facendo, i filmati, i proseliti, molti sono giovani, giovanissimi, che capiscono questi meccanismi e capiscono anche i grandi autori, che non sono oscuri, perché hai detto una cosa molto interessante. Quando si leggono alcuni testi diciamo di economia di socialisti, eccetera, a partire da Marx, sono volutamente incomprensibili, mentre una delle grandi regole degli scrittori liberali è farsi capire dalle persone che ti leggono. Questa sembra una banalità, ma è un grande insegnamento anche di Luigi Einaudi. Diceva: signori, facciamoci capire, parliamo in modo comprensibile e non oscuro. Non la voglio far lunga, però la tentazione di dire una cosa, perché hai toccato un argomento che, diciamo, anche questo secondo me andrebbe divulgato un po' meglio, perché purtroppo non si conosce la storia, e quando dici uno dei grandi attacchi che sta facendo Milei da sempre è contro il socialismo, no? Però il socialismo vuol dire tante cose, e mi è capitato di dire quello che sto per dire in altri consessi, e molte persone
mi dicevano, io questa cosa non l'avevo capita bene, no? Adolf Hitler, che era Adolf Hitler, non ha fatto un colpo di Stato, ha vinto le elezioni nel gennaio del 1933, alla guida di un partito che è passato alla storia come lo pseudo-acronimo di nazista, ma il partito nazionalsocialista dei lavoratori. Ripeto, socialista dei lavoratori. Questo. E le origini sono quelle. Sua Eccellenza il Cavaliere Benito Mussolini era un dirigente del Partito Socialista, era direttore dell'Avanti, organo del Partito Socialista. Se voi vi sedete nello schermo del Parlamento e guardate il Parlamento, più andate a destra più andrete verso l'estrema destra, e più andate a sinistra più andrete verso l'estrema sinistra, e se continuate coincideranno. Questa è una cosa che non viene insegnata bene. Le origini sono le stesse. Platone, Rousseau, da lì derivano i grandi mali che portano a Marx, eccetera, eccetera. Socialismo, a Gramsci, socialismo, statalismo e lo stritolare degli individui, delle persone e le libertà di ogni genere. Libertà di parola, libertà di stampa, libertà sessuale, libertà religiosa, libertà economica, laissez-faire, laissez-passer les marchandises, ok? Il liberismo selvaggio non esiste. Il liberismo è il rispetto dei contratti, è contratto tra privati, è non invadere la libertà degli altri. Il liberismo presuppone la non violenza, non bisogna fare del male agli altri. Per chi è cristiano cattolico, il quinto, il settimo e l'ottavo: non uccidere, non rubare e non dire falsa testimonianza, devi essere una persona onesta. Ripartiamo da queste tre cose e potremo costruire probabilmente una società più libera e più prospera. Con più buon senso. E questo è il grande lavoro che sta facendo Milei. E chiudo su questo. E questo è il motivo per cui sto cercando di partire con una rubrica, la versione di Milei, sulla quale adesso voglio coinvolgere Leonardo, perché lui lo conosce da due spalle mie. qualche contributo, qualche intervista. Una volta diceva un amico mio, mi fa: non vedo un lavoratore della Madonna, un artigiano, bergamasco, costruirà muri dappertutto. Dice: non vedo l'ora di morire per riposare. Mi scioccò quando disse così. Però comunque, ok, Ci stai avvicinando. vi ringrazio. Sentiamo se ci sono delle domande, vi chiedo di alzare la mano chi vuole fare la domanda, così andiamo anche in ordine se ci sono delle... Beh, fate domande, anche personali. Ce l'avete qua, Carlo, approfittate. No, Leonardo, Carlo, quello che volete. Qualche dubbio che avete, qualche dal punto di vista tecnico, come pensate che si possa fare qualcosa, qualsiasi cosa che vi viene in mente sulla possibilità di fare un paradiso fiscale in Sardegna o qualcosa del genere, uno o più paradisi fiscali. Una cosa che ti imbatti spesso con chi fa discorsi del genere è quello del: ma se non paghiamo le tasse, come fai ad avere i servizi pubblici? Perfetto, vedi, questa è un'ottima domanda. Allora, a prescindere dal fatto che comunque in ambito libertario questi argomenti sono stati trattati ampiamente, per cui a prescindere da quello che dice Carlo Sanna, io vi consiglio, prendetevi qualche libro di questi, sono bellissimi, cioè vi spiegano proprio come si fanno le strade, che le fanno gli esseri umani, non gli stati, ok? Come si curano le persone, e le curano i medici negli ospedali, che non per forza devono essere pubblici, ok? Si possono pagare in tanti modi, ci si può organizzare in tanti modi, si può anche, rilanciando la libertà, si può anche considerare, per esempio, che molti medici gradirebbero fare una parte della propria attività pro bono. Mio nonno è stato uno dei medici più vecchi di Cagliari, e nonno ripeteva spesso parti del giuramento di Ippocrate, cioè la devozione del medico nei confronti dei pazienti, la totale abnegazione nei confronti di un servizio sociale che era privato. Mio nonno non era in ospedale pubblico, mio nonno aveva lo studio privato dalla mattina alla sera, era totalmente devoto ai pazienti. Molte volte gente che non poteva pagare, pagava con selvaggina, pagava con altre cose, ma è giusto dare anche queste possibilità a chi vuole dare una mano al prossimo, ok? Poi cosa voglio dire? Però voglio dare un'altra risposta più. Allora, il progetto del non pagare di uno Stato di un luogo, di un ordinamento, di un ordine spontaneo dove non si pagano tasse totalmente, quindi una società rivolta, organizzata soltanto fra privati, è un qualcosa che si svilupperà in un futuro, logicamente, è un percorso, perché chiaramente nel momento noi viviamo uno Stato totalizzante, che ha tutto, la sanità, la scuola, i trasporti, decidono tutto, noi non decidiamo niente, noi non possiamo organizzare niente. Se noi ci vogliamo mettere a fare un'assicurazione
per dare una mano a chi non può, ok? Contrarre un'assicurazione sulla sanità, quello che dia, non ce lo fanno fare, ok? Quindi non possiamo darci una mano fra noi, non abbiamo gli strumenti. Questo cosa vuol dire? Che per arrivare a una condizione di totale libertà e di totale privato, ok? Bisogna passare da un riappropriarsi degli strumenti di libertà, prima di tutto intellettuali, capire, conoscere, riflettere, valutare soluzioni che sono completamente diverse da quelle a cui noi siamo abituati normalmente. Perché io la maggior parte delle volte che trovo delle persone che mi contestano qualcosa sono persone che non sono soffermate a ragionare, perché molto spesso la soluzione liberale è semplicissima, e soprattutto in Sardegna molte cose le abbiamo già affrontate. Ma io in più parlo di situazioni che sono esistenti, perché io parlo in questo momento di percorso verso la libertà, ma adesso mi focalizzo su situazioni esistenti che sono i paradisi fiscali. Nei paradisi fiscali le tasse si pagano, le strade sono pubbliche. Se tu vai ad Andorra c'è la sanità pubblica, le strade pubbliche, la scuola pubblica, però invece di pagare il 70% di total tax rate pagano molto meno, come ho detto prima. Quindi puoi fare ugualmente. Come? Puoi farlo ugualmente. Puoi farlo ugualmente. Quindi dico, se vogliamo intanto, se anche molti scettici vogliono comunque continuare a comprare il prodotto Stato, che io non comprerei sinceramente, ma sono disposto a fare un passo indietro, e allora dico, comportiamoci da consumatori. Noi consumatori normalmente cosa facciamo? A parità di prodotto e di prestazione cerchiamo di comprare il migliore al prezzo migliore. Quindi immaginiamo lo Stato come un prodotto. A parità di prodotti che mi danno sanità pubblica, scuole pubbliche, strade pubbliche e quello che volete voi, e santo Dio, compriamo quello che costa meno. Ok? Cioè, rivolgiamoci ad un'organizzazione, compriamo un'organizzazione che costi molto di meno. È normale, è economia, è buonsenso. Cioè, se ci sono dei luoghi nel mondo dove i politici non vengono pagati o vengono pagati in maniera simbolica, perché ognuno di questi, potendo decidere pochissimo, ha una propria vita, una propria professionalità, come in Svizzera, come in Liechtenstein, come anche ad Andorra, perché non farlo qua? Ti dicono, ma questi ordinamenti, questo si può fare, lì l'hanno fatto, lo facciamo anche noi, è buon senso, e soprattutto è una strada che ti consente, partendo non dall'assenza di Stato dall'oggi al domani, che sarebbe obiettivamente un salto nel vuoto, ma ti consente di calibrare un percorso con tanti luoghi diversi, per esempio in Sardegna, perché logicamente anche in Sardegna ci potrebbero essere delle comunità che immediatamente sono votate a un liberalismo esasperato, ok? E altri invece che vogliono sperimentare per i fatti loro un socialismo. Io non ho problemi se per esempio nel Mandrolisai o nell'Iglesiente volete continuare a tassarvi a morte fra di voi per praticare il socialismo. Affari vostri. Voglio che ci sia la possibilità per voi due, come iglesienti, che magari non siete d'accordo, di spostarvi un attimo in Barbagia o di mettere le vostre attività in Barbagia, di pagare di meno e di costringere la gente dell'iglesiente velocemente a smetterla col socialismo, perché non funziona e non può distruggere le vostre famiglie. Ok? Quindi lo vogliono fare il socialismo, lo facciamo con i soldi loro, consentendo agli altri di votare coi piedi, come dicono gli svizzeri, come si dice anche in America. Cosa vuol dire? Che nel momento in cui non mi piace questa situazione, prendo e porto Baracca e Burattini a fianco, a 100 km, non a 1000 km, non è che mi devo scavare in Canada, in Australia, in Germania, che poi sono posti anche che relativamente migliori. Qua si potrebbe stare 10.000 volte meglio, 10.000 volte meglio. In un sistema però complesso, dove ognuno di noi, lui prima diceva l'unione, l'individualismo. L'individualismo è importante, Michael, è importante. Il pensiero liberale si chiama individualismo metodologico, perché attraverso l'individualismo, però deve essere libero, che ognuno di noi cura il proprio interesse. Il problema in Sardegna è che l'individualismo è votato al socialismo, alla prensione di soldi pubblici. Tu hai detto, perché la gente non si unisce? Perché la gente non si unisce? Perché non ha senso unirsi. Se c'è una risorsa di soldi pubblici, io che bisogno di unirmi con te? Se perché ti dirai Denguni, stanno piovendo soldi rubati dall'altra gente, i pastori, gli agricoltori, che necessità hanno? Prendono i sussidi, comprano un terreno, li lasciano lì, benessere animale, questo, quell'altro, allora non ti unisci. E allora mi faccio gli affari miei. Ma questo non è individualismo, in senso liberale. Questo è socialismo, sono effetti del socialismo. Perché giustamente in una società dove non sono sussidi, le persone sono portate ad aiutarsi fra vicini di terreno a comprare magari un macchinario assieme, e invece oggi glielo finanziano con i soldi vostri. Oggi c'è gente che ha
pochi ettari di terra e c'ha trattori da 3, 4, 500 mila euro, attrezzatura che non dovrebbero avere e che invece in un'altra condizione si potrebbe per esempio organizzare a comprare, a finanziarsi fra più aziende, cercando di darsi una mano e ottenendo veramente l'effetto che vuoi tu, cioè l'effetto di coesione. Ma l'effetto di coesione si ottiene quando ognuno, sfruttando il proprio individualismo, ingenera il benessere anche nell'altro. Perché invece l'individualismo votato e ispirato dal socialismo crea logicamente malaffare, crea egoismo, cioè, ma egoismo negativo. L'individualismo è buono, perché io faccio del bene alla mia famiglia, ho buoni rapporti con te, sto facendo del bene alla mia famiglia e alla tua. E tu allo stesso tempo, curando il tuo egoismo, come diceva Adam Smith, non è nella benevolenza del macellaio che riponiamo la nostra fiducia, ma è nella cura dei suoi interessi. Quello ci vende una buona carne perché noi dobbiamo tornare, perché lui deve continuare a dare da mangiare ai figli e alla moglie. Ok? Quindi l'individualismo funziona. In libertà. No, è forse stato spiegato da me, non in un modo no, diciamo non troppo corretto, però mi interessa che lo si capisca, si capisce benissimo. Poi io so molto bene, perché non li conoscevo neanche io questi aspetti. Il pensiero liberale, come ha detto anche Fabrizio, non è conosciuto, quindi non bisogna sentirsi in imbarazzo, bisogna avere un po' di buona fede e mettersi dei grossi dubbi, che è quello che ho fatto io. Ok? E provare a lasciarsi mordere dalla curiosità. Liberi è meglio, la libertà è meglio. Chi è che può obiettare questo? La libertà è meglio. Quindi non è un problema. Tu adesso non pensare come si fa senza realtà. Si può fare, lo faremo nel tempo. Intanto acquisendo gli strumenti, gli ordinamenti e come posso dire, le velleità di chi vuole la libertà. Perché se non la vuoi ti rimane solo il socialismo, ti rimane solo il costruttivismo. Ti rimane solo l'idea di rubare a un altro per fare solidarietà. Ma la solidarietà non si fa così. La solidarietà è una cosa che si fa privatamente con i propri soldi, con le proprie capacità. E il resto altrimenti è furto e redistribuzione, socialismo. E allora è morte e distruzione. Quindi non pensare adesso a come. Adesso avremo ancora, nella mia visione, una visione di Stato. Uno Stato leggero, però. Uno Stato leggero. Per esempio, anche von Mises non era un anarcocapitalista, non parlava di assenza di Stato, parlava di Stato minimo. Dove uno che non entra a casa vostra, si occupa di giustizia, si occupa di tutela della proprietà privata e di difesa, per esempio, dei confini. Questi erano i tre, anche come Milton Friedman faceva, che era suo allievo. Quindi, adesso spostiamoci verso questa visione. Pochissime tasse, intanto passiamo da un regime terribile a un inferno più sopportabile. Dico questo. In un futuro io sono sicuro che una volta che ci rendiamo conto che lo Stato non è elemento di coesione, che le tasse non servono per gestirci, ma anzi creano problemi fra noi perché mettono barriere, allora arriverà l'anarcocapitalismo. Ma quello è un futuro, anche Javier Milei lo dice in Argentina, dice ho una visione a breve termine che è quella di creare un paradiso fiscale, uno stato minimo. A lungo termine, chissà, molto probabilmente riacquisendo questi strumenti di libertà, ovviamente si va verso una società di anarcocapitalismo. Questo è il senso. Spero di essere stato esaustivo. Ci sono altre domande dal pubblico? Cioè, sì. Gli svizzeri ci lasciano. Non mi voglio cinese. Ho fatto l'esempio della Cina per tanto già mi ribecco. Il famoso 27° cantone. Pensa che abbiamo sentito quello che no, nel 2014 abbiamo elaborato. Adesso dillo 500. Adesso purtroppo ma sì, ma qualcuno lo conosce. Scusate, non l'ho riconosciuto, se non certo che sì. No, ma la prossima volta magari ci date 5 minuti e raccontiamo. Un appuntamento veramente. Grazie. Vi aspettiamo allora. Comunque la Cina è una figa. Vai. Cancello io una domanda. Vai. In questo, diciamo, in questa di libertà, ok, di uno Stato liberale, una persona che non può lavorare, che ha una malattia, è invalido, come funzionerebbe per esempio? Visto che non ci sono soldi pubblici, come funzionerebbe? Come funzionerebbe? Prima di tutto, in una società di opportunità e di prosperità, pensate, poi... No, innanzitutto c'è la questione storica, come si è sempre risolto in questo paese, perché tu pensi che le mutue siano nate come? Le famose mutue che nascono nell'Ottocento, in Italia, sono un esempio lampante di persone che fanno parte di un certo gruppo di lavoratori che, accorgendosi delle difficoltà che possono avere, mettono una parte del loro guadagno e creano le mutue private. Le mutue nascono private. Come credi siano nati gli ospedali nella storia?
Sono nati grazie allo Stato? No, sono nati grazie all'associazionismo. Parlando di Argentina, che io conosco molto bene, ci fu una tremenda epidemia all'inizio del Novecento in Argentina, ovviamente l'Argentina è uno stato abbastanza anarchico, insomma, in quel periodo lì, veniva dalla costruzione di alberghi, e non era pronto per risolvere i problemi appunto di malattia legata a questa febbre gialla che era. E come pensi che si siano organizzati? La realtà era che questi molti immigrati europei diversi che nascevano da qui, poi capisci perché l'Argentina oggi è un quartiere di Boca che è fatto dai genovesi piuttosto che altri quartieri fatti dai tedeschi, eccetera. Ogni realtà ha organizzato al proprio interno volontariamente una serie di risorse per dar vita a ospedali, cure, case di cura, eccetera, per risolvere i problemi della gente. Ora, chiudo, poi ti lascio la parola, perché c'è un aspetto fondamentale che mi piacerebbe sottolineare. È chiaro che quando sentite parlare uno come me, o anche uno come Carlo, che però sta declinando questo pensiero in politica, sentite parlare di quello che è il lume regolatore, noi lo chiamiamo finale, cioè la società senza Stato. Questo è il progetto finale. Ma voi non dovete pensare che noi siamo utopisti, noi non siamo utopisti. Anzi, io mi rifaccio a Einaudi, che è stato citato prima. Einaudi nel 1948 sul Corriere della Sera scrisse un articolo intitolato La libertà pratica dell'uomo comune. Cos'è la libertà pratica dell'uomo comune? È il fatto che, avendo un concetto di libertà cristallino per il futuro, la libertà pratica è quella che giorno dopo giorno permette all'uomo comune di vivere sempre meno oppresso da legislazione, da tassazione, regolamentazione, quello che chiamiamo istituzionalmente Stato, e avere sempre maggiori risorse per pensare al proprio futuro. Allora, il concetto è proprio questo, perché c'è un bellissimo libro di un tale che si chiama Weaver, si intitola The Ideas Have Consequences, cioè le idee hanno conseguenze. Nella storia dell'umanità è sempre successo così. Sono le idee che cambiano il paradigma che abbiamo qua dentro, sono le idee che alla fine danno vita a soluzioni, diciamo, di coesistenza sociale. Noi purtroppo negli ultimi 150 anni abbiamo abbandonato la nostra voglia di libertà e la nostra voglia di pensare per dare spazio a chi, battendosi con le idee, guardate che Gramsci, che è stato citato solo un paio di volte, non è un personaggio secondario, è l'intellettuale, diciamo, socialista, collettivista più conosciuto al mondo. Solo in Italia si parla meno di Gramsci, proprio perché è acquisito, ma perché le idee hanno conseguenze. Cioè, quando io ti parlo della libertà come soluzione, io non pretendo che domani mattina sparisca lo Stato, io pretendo semplicemente, mi auguro, che tu comprenda che se questa società ha progredito, e questo è un dato di fatto, lo ha fatto laddove c'erano maggiori spazi di libertà. È sempre stato così nella storia dell'umanità. Cioè, quando Bonari, Fabrizio, lui e chiunque altro critica l'idea socialista, non la critica a caso, anche se il mainstream racconta. Voi, proprio da persone pratiche, quindi non utopistiche come potrebbe essere libertarie, analizzate i dati di dove si vive meglio, di dove stanno meno i poveri, dove sono migliori i servizi, dove la gente mangia meglio, eccetera. Vi accorgerete che non c'è esperimento collettivista che non abbia avuto come risultato la morte, anche violenta, di milioni di persone, e la miseria e la povertà come unica vera forma di uguaglianza. Questo è un dato di fatto, a partire dal 17 ad oggi, non è incontrovertibile questo dato. Allora, a me piace questa cosa, poi chiudo, perché una domanda che ti faccio anch'io adesso a Carlo è questa. Chiudo il pensiero dicendo, ricordatevi, le idee hanno conseguenze, e indipendenza e libertà, io ho iniziato così il mio discorso, indipendenza e libertà sono due idee importantissime, potentissime, e possono avere conseguenze. Come declinarle lo deciderete voi in questo progetto che c'è in corso. Io ti chiedo però, perché bisogna passare dalla realtà, dal progetto, che è la cosa principale, dalle idee alla realtà. A me, se non sbaglio, avete votato nel 2024, qua mi pare, per la regione, giusto? Quindi fra 3 anni, in teoria, se questo progetto che mettete insieme voi è un progetto anche politico, dovete pensare a come declinare queste idee, che possono essere ovviamente una specie di punto d'incontro fra tu che sei un
anarcocapitalista, lui che invece è un po' più comunitarista, Fabrizio che è un liberale classico e qualcun altro che invece magari è conservatore, che però avete chiara una cosa, che così non si può andare avanti. Allora tu come vi organizzate? Perché qui c'è da dire, hai un progetto che dica sai cosa deve fare un governatore, cioè tu vuoi portare avanti il progetto di federalismo dei popoli sardi, bellissimo, a me è sempre piaciuta quell'immagine che metti il Vaticano lì, San Marino là, questa è bellissima. Come pensi di farlo? Cioè tu lo vai a raccontare alla gente e la gente ti vota, la gente vi vota, farete una lista, non so come chiamerete, e la gente vi voterà perché tu con queste parole, gli altri che sono candidati, ma che intenzioni avete? Cioè che intenzioni hai? Che progetto hai per la testa? Citando Javier Milei, che io porto perché è un esempio interessante dal punto di vista di come passare dalla sera alla mattina dall'idea di diventare Presidente della Repubblica. Javier Milei non ha lasciato nulla al caso. Quando lui si è insediato il 10 di dicembre del 2023, esattamente 10 giorni dopo ha presentato il primo DNU, cioè Decreto Nazionale d'Urgenza, il 200 del 70-2023, il quale prevedeva il 30% di taglio della spesa pubblica, prevedeva l'abbassamento della pressione fiscale, la diminuzione delle regole, la liberalizzazione della moneta all'interno della cosa. E questo come? Perché aveva una squadra di governo che già aveva chiara. Cioè tu hai in testa, voi avete in testa eventualmente di fare tutto questo? Cioè sapete quali difficoltà ci sono, vi aspettano e così via? Perché un conto è emozionarsi con le idee, questo va benissimo perché le idee devono emozionare, la libertà deve emozionare. La grande forza dei socialisti è stata quella di emozionare le persone raccontandogli che potevano vivere bene fottendo i soldi agli altri. Una bella idea, però c'è giustamente i 10 comandamenti che dicono un'altra cosa. Raccontare ed emozionare le persone attraverso le parole di libertà è un po' più difficile perché significa dirgli dovete essere responsabili, dovete darvi da fare, certo come contropartita c'è che nessuno vi deve rompere le scatole, ma è molto più difficile emozionarli. Queste cose pensate di metterle in campo o no? Che domandone. No, guarda che se avessi una certezza, chiaramente, nel senso io non voglio avere neanche una posizione dispotica da questo punto di vista, nel senso non voglio dire ho deciso tutto, già pianificato tutto, certo. È tutto fatto. Allora, vi do un anticipo, una visione. Allora, prima di tutto io nella mia vita ho studiato giurisprudenza, ho una laurea, una tesi in diritto costituzionale regionale, quindi mi sono occupato proprio come tesi di laurea dello Statuto Sardo, dei poteri della Regione Sardegna. Il mio intento è molto semplice, come hai detto tu, prima di tutto sto costruendo una squadra, certo, ognuno in ogni settore, in modo che, perché bisogna anche comprendere quello che è stato costruito dal 1 gennaio 1948 fino a oggi, che è una struttura socialista di una violenza, di una complessità e di una, come posso dire, morfologia che è sconosciuta ai più. Vi faccio questo esempio, vi sembrerà una cosa strana. L'altro giorno in un'intervista su Violina hanno chiesto all'assessore al bilancio quanti dipendenti pubblici ci fossero in Sardegna. Avreste dovuto vedere la risposta di questo qui. Questo è quello intelligente. Okay? Questo è il più intelligente. Ed è intelligente, però è un socialista. I socialisti non capiscono l'economia. Okay? Quindi che cosa ha risposto lui? Non lo sa. Lui non lo sa. Ufficiali sono all'incirca 11.000 che loro pagano direttamente. Ufficiosamente i GAL, comuni, cose, partecipate. C'è, scusate il termine, un puttanaio che neanche lui, vi rendete conto che uno che si occupa di bilanci, di roba, conosce, non è in grado, lui dice noi firmiamo gli assegni e via. Ma vi rendete conto? Ma vi rendete conto? Quindi il mio obiettivo, logicamente, utilizzando i poteri, le competenze di altre persone, io non sono tuttologo, non mi interessa fare il tuttologo, è una situazione complessa, sto coltivando un team clamoroso di persone che sanno dove mettere le mani e cosa tagliare. E questo diventerà per me un grandissimo problema, perché avete idea là fuori quanta gente vuole continuare a grattarsi i coglioni sulla vostra vita? Voi non ne avete idea, ma sono tantissimi e non mollano, non sono disposti a mollare niente. E invece non avete idea di che cosa succederà quando arriverò io. Vi faccio questo esempio. La Regione Sardegna si finanzia con la compartecipazione dei 9 decimi sull'IVA, 8-9 decimi, l'articolo 8, guardatevelo dello Statuto Sardo, ok? 9 decimi, cosa vuol dire? Che io li taglio, lo vedi, non li prendo, non li voglio, non ve li chiedo.
qua è subito paradiso fiscale, qua è l'IVA più bassa di Malta. Subito. Non lo puoi fare, ti faranno un casino. Certo che mi farà un casino lo Stato italiano, certo che interverranno a non farmelo fare. E voi che cosa farete allora? Quando vedete un Carlo Sand, altre persone per bene, che vi stanno dicendo che vi hanno promesso un paradiso fiscale, che lo vogliono fare democraticamente, pacificamente, ok? Col consenso, con la collaborazione, con la libertà, col buon senso, cioè, ok? Non ce lo faranno fare? E cosa faranno? Ci massacrano? Cosa vogliono? Io lo voglio fare, lo faccio, finito qua. Voi lo volete fare, lo fate. Tagliamo i registratori di cassa. Ci sarà un'escalation. Proveremo con le buone, con la democrazia e poi con le cattive. C'è sempre più determinati. Io ripeto, sono un non violento, sono un libertario. Libertario crede nel principio NAP, principio di non aggressione. Per me, cioè, far male a una persona, toccare, non esiste. Però sono disposto a compromettermi malamente. Cioè, non pago niente, non paghiamo niente. E allora un conto se lo fanno in 10, in 15, un conto se lo fanno in 1.500, 2.000, 3.000, 5.000, 10.000, 50.000 persone. Ma avete idea cosa succede? Facciamo quello che vogliamo. Facciamo quello che vogliamo. Che lo statuto lo voglia, che lo statuto non lo voglia, intanto io inizio a utilizzarlo in un certo modo, con un team. Perché io mi sono interfacciato da questo punto di vista, anche con costituzionalisti. Io non sono un costituzionalista, ho una laurea in diritto costituzionale, ma non sono un costituzionalista, ma ne conosco tantissimi. E ho chiesto a loro, a professionisti, si può fare questo? Si può fare questo? E questi mi guardavano come se fosse un alieno. Come? Ma cosa vuoi fare? No, non lo so, nessuno l'ha mai pensata così, nessuno l'ha mai visto. E cosa ne so? Nessuno mi sa rispondere, quindi non vi so rispondere. Però le idee ce le ho. Le idee ci sono, le possibilità ci sono. Serve la volontà, serve una massa. Serve una massa. Io logicamente in questo progetto non vado se riuscirò. Non succede, come dico sempre, non succede, non ce la farò. Ma se ce la faccio, come dico io, come dice questo team, io non vado a prendere il 10%. Cioè il mio gruppo, chi c'è in questa stanza, non va a prendere il 10%, non va a prendere il 15%. Andiamo a prendere il 50%. E in Sardegna il 60%, quasi più del 50% di persone non vota. Ma voi non avete idea di che cosa succede con un'idea del genere. Una volta che io ho veramente una percentuale mostruosa di gente che vota, allora riusciamo a fare tutto. Signori, se non succede, Carlo Sanna sta tranquillo, devono far morire italiano lo stesso. Quindi, però, può succedere in questi termini, in questo modo, può succedere, nella storia è successo. Si muovono poche persone e scoppia. E deflagra la cosa. Non ce la facciamo più. Se iniziate tutti quanti voi nelle vostre famiglie a parlare in questi termini, abbiamo bisogno di questo, succede questo, il babbo che si mette il figlio ad Iglesias, Alcoa. Io ho amici, il mio amico Pietro di San Giovanni Sueggio, ciao Pietro, lui me lo dice, Carlo, santo Dio, mio padre è uno di quelli che è stato in cassa integrazione una vita. Nelle famiglie ci deve essere questo scontro dove il figlio va dal padre e dice: babbo, senti quello lì, senti questi cosa stanno dicendo, hanno ragione, io non la voglio fare la vita come hai fatto tu 30 anni in cassa integrazione come mi hai promesso, io voglio lavorare, voglio stare tranquillo, avere anche poco, ma la vita rubando agli altri, distruggendo casa mia, inquinando, continuando a chiedere sempre lì sussidi, fateci lavorare. Sapete cosa fa? Ecco un'altra cosa, sapete cosa farò con l'Alcoa? Portovesme, tutte queste roba. No, ma quando mai chiudo? Una cosa molto più, io sono pacifica, mica voglio rovinare la vita agli altri. Assolutamente. All'Alcoa, a Portovesme, ci sono delle maestranze, ci sono, loro raccontano, giustamente ci credo, di essere dei dipendenti formatissimi, di essere sul mercato, di saper lavorare. Io il primo giorno che arrivo prendo le chiavi dell'Alcoa e gli do a loro. Tieni, l'Alcoa è vostra, però non vi do un euro di soldo pubblico. Che problema c'è? Faccio contenti i comunisti, trasferisco i mezzi di produzione agli operai. Più bello di così? Loro vogliono lavorare veramente. Di nada detto non di bisibrusu. Di nada detto non di bisibrusu. Però che io li si traballa. Ok? Non mi interessa l'inquinamento, tutto la chiudono. Perché l'Alcoa non sta sul mercato. Perché? Ok? Loro fanno finta. Loro vogliono la cassa integrazione. E che trovano soltanto politici che sul gioco della cassa integrazione e ci mangiano. Ma allora deve ritornare a una cosa di massa, dove il padre si mette di fronte al figlio, il figlio di fronte al padre, e il figlio dice: babbo, licenziati, dignità, babbo. Se non si ingenera questo in una società sfibrata come allora non si fa niente, ma non c'è problema. I sardi potranno serenamente sparire, signori, come sono sparite tante civiltà, spariremo anche noi.
Io sto provando a dare gli strumenti perché noi non spariamo, ma non è che sono, cioè, disincantato, lo so che noi siamo lì, noi spariamo fra 30 anni, la mia è l'ultima chiamata, quindi o si ingenera questo sogno, spacciao, solle broku, non ci siamo noi gli ultimi sardi, noi di questa stanza. Se si capisce questo discorso, che non è una visione, è la realtà, cioè, lo dice lo Stato italiano, è uscito un documento dello Stato italiano, del governo italiano, che si chiama pianificazione delle aree interne, ha detto che siamo morti, che è finito! È finito! Mica l'hanno detto, l'hanno già detto, è finito, siamo già morti, voi non l'avete capito, dead man walking, morti per loro, morti, non è uno scherzo, cioè lo dicevano 20 anni fa, 30 anni fa, parlavano dell'energia green, dell'eolico, del fotovoltaico, e guardate che cazzo c'è in giro adesso in Sardegna, uno schifo totale, lo dicevano, adesso hanno detto che siamo morti, fra 20 anni tu quanti anni hai? Io 25. Ecco, quando c'era la mia, io ne ho 47. Quando avrai la mia età non ci sarà più altra gente. Ok? Quindi la mia è una chiamata alle armi. Senza armi, ma è una chiamata alle armi. Ok? Cioè alla disobbedienza di massa. A una visione disobbediente. Non succede. E ce ne faremo una ragione. Non è che ho reso morri. Che problema c'è? Sono spariti altri. Spariremo anche noi. Però, prima di sparire, io ci voglio provare. Grazie a tutti, Carlo. si è fatto tardi. Sfide di chi? Grazie. Grazie, saluta Paolo. Ciao, è stato un piacere. Grazie Presidente. Sei d'accordo con me? Quando siamo in tantissimi così, noi ci abbiamo voglia così, noi siamo tutti, abbiamo tutti questi girato, però solo in questa visione.